E anche questa mattina, è arrivato il sabato, leggeremo una paginetta di questo bellissimo libro, ma più che bellissimo, con tanti valori, i valori delle donne. Ieri sera sono stata invitata a una cena di donne imprenditrici premiate, da rimanere a bocca aperta a quello che ho sentito. Donne no coraggiose, donne guerriere, donne che si sono veramente fatte strada, ma con grande fatica, ma ce l'hanno fatta perché hanno raggiunto l'obiettivo. È veramente stata una serata che fa ancora più capire che quando le donne sono unite non ce n'è per nessuno. Mi dispiace per voi maschi, che ho qui stamattina 2 maschi, non dico niente, però io sera ho visto la determinazione, la caparbietà, la resilienza di queste figure femminili che così anche nel 2026 fanno ancora tanta fatica per avere gli stessi diritti della figura maschile, diciamo così. Allora leggiamo questa paginetta di mamma Teresa che sta cercando uno dei suoi 6 figli, che sono andati in guerra tutti, ma uno in particolare. Un treno senza ritorno. Il momento più terribile della mia vita stava arrivando. Con la firma dell'armistizio 4 dei miei figli tornarono a casa, mentre 2 vennero fatti prigionieri, Guerino e Anadage. Guerino si trovava in Croazia, per un periodo non diede notizie sulla sua morte, ma il cuore mi diceva che lui non avrebbe avuto problemi. Anadage invece. Avevo sempre avuto la sensazione che un dolore mi avrebbe trafitto il cuore. Non l'ho più rivisto. I giorni intanto passavano, io cercavo di fare la solita vita, tra le faccende domestiche e l'orto, ma andavo anche con la mia bicicletta davanti all'osteria dove si ritrovavano gli uomini del paese, per sentire da distante, senza farmi notare, cosa dicessero. Le cose che ascoltavo erano terribili. Si diceva che nelle principali stazioni ferroviarie del nord Italia passavano treni carichi dei nostri soldati che venivano portati come prigionieri in Germania. Abbiamo letto questa paginetta, un po' alla volta, capiremo l'importanza anche oggi di queste maledette guerre, di queste mamme che anche in questo momento stanno cercando, piangendo i loro figli, perché qualcuno ha deciso così. Il mondo è pieno di belle cose, però qualcuno delle belle cose non interessa. Il business regna sovrano, ecco, comando io, faccio quello che voglio, il mondo in mano a pochissimi, che decidono delle vite di tutte quante noi, delle loro popolazioni. Ne parleremo questa mattina con Nicolò Marin, presidente di un'associazione Matta Campagna. Grazie Nicolò di essere qui. Saluto anche Valente Chieregatto, dottore in storia, manager. Sentiremo anche lui cosa vuol dire la storia e soprattutto la bellezza della storia, dei valori della storia. Forse sarà venuto il tempo di ricominciare a ricordare quello che è successo, sperando che qualcuno si decida finalmente a capire che le guerre e le armi non portano da nessuna parte, anzi. Allora inizierei proprio da Nicolò Marin, giovane, Martin, presidente di questa associazione che ci spiegherà. Prego Martin. Beh, intanto buongiorno a tutti, mille grazie di questo invito, sono davvero contento insomma, di essere qui. Ha iniziato un po', diciamo così, strappandoci un po' di emozione con questo testo, però purtroppo è la pura verità ed è un po' anche la storia di molte famiglie venete. Ormai il tempo è passato, però i figli che non tornano dalla guerra, quella tristezza lì, quella disperazione l'abbiamo vissuta anche noi e avremmo dovuto dovevamo imparare insomma di quello che succede quando succedono queste cose nel mondo, e purtroppo oggi queste disperazioni sono in altri luoghi, ma mai come oggi le sentiamo così vicine. Detto questo, io mi occupo di un'associazione, ho fondato un'associazione con un gruppo di amici e ci occupiamo di musica, perché alla fine per riprendere un po' quello che hai detto, dicono che la bellezza salverà il mondo, qualcuno si chiedeva chi è che salverà la bellezza, e alla fine a salvare la bellezza sono le comunità che ogni giorno si impegnano con le loro passioni a portare avanti le cose belle. Noi alla fine ci occupiamo di questo e ci occupiamo principalmente di musica, e la nostra associazione è nata qualche anno fa e
diciamo così, sta crescendo nel tempo e ci stiamo prendendo le nostre soddisfazioni. Siamo nati come una piccola comunità, siamo ancora una piccola comunità, siamo uniti appunto da questa grande passione, ma negli ultimi anni stiamo collaborando con delle realtà molto importanti del territorio e che insomma ci permettono di crescere bene insieme agli altri. E quindi questo è un po' il focus di quello che noi facciamo. E siamo nati qui a San Biagio di Callalta, quindi abbiamo questa storia in comune a due passi da questo studio. Però l'anno scorso abbiamo già fatto delle attività con il comune di Treviso, soprattutto a Casa Robegan, dove abbiamo portato 3 concerti e abbiamo portato artisti insomma da tutta Europa, perché è venuto un pianista parigino, abbiamo fatto un'altra artista sempre di Parigi, e insomma stiamo cercando un po' di portare un po' d'Europa e non solo, perché naturalmente abbiamo la fortuna noi italiani, noi veneti, di avere molte realtà molto interessanti anche nel mondo della musica, e stiamo cercando appunto qui nella comunità di Treviso di trovargli uno spazio. Nicolò, mi intriga il titolo di il nome che avete dato, Associazione Matta Campagna. Perché questo nome? Allora, ha a che fare poco con la musica, perché per quanto sia un nome molto musicale, diciamo che uno legge Matta Campagna e non pensa sicuramente la prima cosa alla musica. È più un riferimento al modo in cui è nata questa associazione, perché è nata a casa mia, nel senso che ci siamo trovati negli anni a fare questa serie di concerti, questi house concert, invitavamo prima degli amici, poi abbiamo invitato altri autori che conoscevamo, che abbiamo conosciuto nel nostro percorso, e quindi ci sembrava un po' una follia nata nella campagna, e quindi per questa ragione abbiamo dato questo nome, che è stato un po' un'intuizione, Matta Campagna, ma poi fa pensare, e questo è una mia personalissima idea, che poi alla fine questa associazione è anche un impegno, cioè quello di trovare dei luoghi e dei posti per diffondere e condividere la bellezza della musica, e non solo, e quindi questa campagna sembra quasi come si può dire, un riferimento a un impegno, e che comunque è un impegno molto matto. Però non mi hai mandato neanche un video di tutti i concerti che avete fatto? Allora? No, non ti ho mandato un video, la giro così. Girala bene però, perché con Mirella bisogna girarla bene. Allora, non l'ho fatto, Mirella, perché invito gli ospiti a casa a andare nelle nostre pagine, nella pagina Instagram principalmente, dove lì ci sono un po', diciamo così, degli spezzoni di quello che abbiamo fatto, che facciamo e che faremo. Quindi Mirella, invito anche te, e se hai piacere, poi te ne mostrerò qualcosa durante la pubblicità di nascosto, ma insomma se hai piacere a seguirci. Sì, ma sai che davanti alle telecamere, quanta gente ti stanno guardando stamattina, un pezzetto si poteva mandare, perché capiscono bene la realtà e quello che avete fatto, ma va bene. Ecco, faremo un altro incontro. Valente Chiegato, come commentiamo queste parole di questo ragazzo? L'arte e la bellezza salverà il mondo, io sono convinta di questo, e sono convinta che saranno i ragazzi a salvare il mondo. Io sono molto fiduciosa sui giovani, se li lasceranno vivere e lavorare, per bisogna dire anche questo. Prego. È sempre stato così, nel senso che l'importanza dell'arte e della bellezza, che sono due concetti molto connessi, che camminano insieme, è tutta la storia dell'umanità, no? Quando gli esseri umani hanno cominciato le prime forme d'arte sono quelle di Lascaux in Francia, ma ce ne sono molte altre, la Val Camonica. Quelle forme d'arte, quell'epoca della preistoria è coincisa con l'inizio della civiltà. Cioè, e qual è l'inizio della civiltà? L'inizio della civiltà è quando gli esseri umani hanno cominciato ad occuparsi dei propri simili. Quindi abbiamo dei riscontri di persone che si prendono cura, che ne so, una donna, un uomo che ha un problema di salute, una frattura, no? Gli viene steccata dal compagno, dalla compagna. Voglio dire, c'è un momento dell'evoluzione umana nel quale gli esseri umani hanno cominciato ad occuparsi dei propri simili. Questo è stato l'inizio della civiltà che noi conosciamo oggi. Quindi occuparsi delle altre persone, cosa che non sempre è valorizzata come dovrebbe, ma sappiate che se siamo qua oggi, se abbiamo il mondo che ci circonda confortevole, per quanto può essere confortevole questa epoca, ce l'abbiamo perché la civiltà è partita proprio
da questo, cioè dal fatto che gli esseri umani hanno cominciato ad occuparsi di altri esseri umani in maniera molto primordiale all'inizio, dopodiché piano piano ci si è evoluti. Oggi questo concetto deve essere, diciamo così, portato in un'altra dimensione, perché quello che è il mondo di oggi ci spinge sempre di più, diciamo, all'individualismo, e invece sappiamo che gli uomini e le società si evolvono quando si occupano di una comunità, e il lavoro che fa Nicolò, quello di aggregare persone, è fondamentale e lo sarà sempre, cioè non è solo compito della politica, anzi la politica spesso dovrebbe soltanto occuparsi di favorire queste cose, perché poi alla fine sono le persone che si aggregano e costituiscono gruppi di interesse, di svago, eccetera. Questo è un fattore importantissimo. Noi in Italia abbiamo 4 milioni di persone che si occupano degli altri a livello di volontariato. Siamo primi nel mondo in questa cosa e spesso questo viene dato per scontato, ma non è per niente scontato. È un valore fantastico che abbiamo noi, soprattutto nel nord Italia, non perché ci sia differenza che nel sud ci sono tanti volontari, ma nel nord è una cosa straordinaria. Sappiamo che dove ci giriamo, dove giriamo la testa, troviamo associazioni che svolgono attività culturali, attività di sostegno alle minoranze o alle persone deboli. Questi valori sono quelli che fondano la nostra civiltà, e sulla base di questo concetto così alto, così profondo, dobbiamo sempre pensare che quelle attività, quei valori, quelle associazioni sono non importanti, le cose più importanti che abbiamo intorno a noi. Però è anche vero, e lo dico sia a Nicolò Martin che a Valente Chieregatto, che le cose non stanno così. Nel senso, le associazioni di volontariato, quando portano avanti dei progetti anche molto sensibili, molto di valore culturale, si scontrano molto spesso con la parola devi pagare. Devi pagare se vuoi questo spazio. Io penso che quando un progetto è valido, che tratta temi sociali, culturali molto importanti, gli spazi dovrebbero essere dati gratuitamente. Sono enti pubblici, noi paghiamo gli enti pubblici, i dipendenti li paghiamo noi, gli enti li paghiamo noi. Non vedo il perché un'associazione con un progetto veramente valido che può aiutare anche culturalmente la comunità debba pagare per esporre. Ecco, io lo trovo veramente indegno, lo dico veramente nel senso della parola, perché per fare questi progetti l'associazione si impegna anche economicamente, investe sulla cultura, sul sociale. Cosa ne pensi, Nicolò? È Mirella che dice non è giusto pagare quando un progetto è valido e serve anche culturalmente a crescere, a veramente a integrare, a socializzare? Guarda Mirella, purtroppo sono d'accordo con te, nel senso che molte volte, se stiamo parlando di enti pubblici, quindi di amministrazione, devo dire che molte volte si trovano le porte aperte e questo è una cosa non dovuta, però importante e positiva, appunto per le parole che dicevi te. Altre volte invece c'è un po' di scetticismo. Io ho questa idea qui, che il valore della comunità, il valore del volontariato è un valore universale, non può dividere in squadre i comuni, i paesi o le amministrazioni. Essere fortunato a trovare quel comune, quel sindaco. Sì, diciamo che a volte è un po' questo, cioè non essendoci a volte una legge specifica che impone un determinato comportamento all'amministrazione, e forse magari è anche giusto che sia così, tante volte bisogna avere la fortuna di trovare l'amministratore sensibile. Io fortunatamente con le nostre attività, soprattutto su Treviso, abbiamo sempre trovato
Sicuramente ascolto, anche perché la città di Treviso e appunto il fatto che io sia qui oggi come Matta Campagna, ti ringrazio perché è l'occasione anche del fatto che ci sono molte realtà come queste e sono realtà di volontariato, ma al loro interno hanno delle professionalità, dei valori umani molto importanti che a volte svolgono proprio il ruolo dell'amministrazione. Io parlo di musica, ma non perché questa cosa sia riferita esclusivamente alla musica, però a volte valorizzare un posto, valorizzare un bene culturale come Casa Robegan, il fatto di farlo con un'associazione, il fatto di farlo con dei volontari che hanno un'alta qualifica professionale è anche il modo per valorizzare quel bene, che alla fine è un bene di tutti. E quindi ecco che ritorno al tuo discorso. Se il bene è di tutti, dovrebbe trovare sempre o comunque nella maggior parte dei casi le porte aperte, e non dico il tappeto rosso, però magari non lo so, come questa mattina che mi ha offerto un caffè, trovare insomma una coccola. Chieregatto, cosa ne pensi? No, purtroppo o per fortuna non ci sono delle regole, perché attenzione, le regole sono importanti ma non sono sempre positive. Noi viviamo in un mondo, in una società, quella diciamo, dell'Europa del Sud, dove è tutto regolato, sono regolamenti, leggi, controleggi, mentre per esempio nel Nord Europa c'è un sistema diciamo con molte meno leggi, con molti meno regolamenti, dove invece si basa la vita comune regolata più che altro dalle consuetudini o dalla giurisprudenza. Per cui quando non ci sono regole o quando diciamo, si lascia di più all'iniziativa personale, può essere anche positivo. Allora uno dice vabbè, ma bisogna trovare l'amministratore sensibile. Bene, questo è, secondo me è un fattore positivo. Perché? Perché l'amministratore sensibile avrà in premio un'attività culturale e sociale intorno a sé e nel proprio comune che sarà un premio per la sua iniziativa. Quindi questo può generare una corsa, tra virgolette, a essere disponibili e aperti. E il fatto che in questo territorio, nel territorio veneto, ci sia molta disponibilità, almeno per quanto mi riguarda, io le cose che ho fatto, che ho portato avanti, ho sempre trovato porte aperte, ma questo non significa che basta. Allora il bene pubblico deve essere sempre disponibile per chi fa attività meritorie che hanno un riscontro pubblico, e questo deve andare oltre le regole, deve essere qualcosa che gli amministratori devono avere come sensibilità. E in questo vi posso dire una cosa, gli amministratori li eleggiamo noi, e quando dovete scegliere un amministratore andate a guardare queste cose, perché sono più importanti della bella faccia, di saper parlare bene o del curriculum. La sensibilità verso il territorio, verso le attività culturali, sociali è fondamentale per occuparsi della cosa pubblica, perché la cosa pubblica è la cosa di noi tutti, e per cui attenzione a quando scegliete un amministratore, lasciate stare quelli che parlano bene, quelli che sono... cioè lasciate stare, voglio dire, magari anche quella è una qualità, no? Per carità, però molto più importante avere un curriculum ricco di attività sociali e culturali, di essere disponibili verso chi fa queste attività, perché guardate che, come dicevo prima, sono non fondamentali, sono le cose più importanti in una società civile ed evoluta. Non sottovalutate mai questi aspetti, perché oggi, come dicevo all'inizio, siamo in una società che va troppo verso l'individualismo, troppo, perché l'individualismo ci fa regredire come persone e come comunità. Belle parole, tanto è vero che io penso che i cittadini siano molto evoluti, sì. Tanto è vero che sono nate le liste civiche, perché avevano capito che i partiti non li soddisfavano più, e le liste civiche vincevano, perché veniva votato la persona del paese, del territorio che aveva seminato, che loro conoscevano, che aveva dato qualcosa al territorio. Ecco che nascevano i sindaci delle liste civiche, che non erano appoggiati dai partiti, dalle segreterie dei partiti, ma erano dei semplici cittadini che volevano mettersi all'opera per il bene della comunità. Cosa ha fatto la politica di Regato? Nel momento che si è accorta di questo, fingeva di fare la lista civica, mentre dietro la lista civica c'era il partito.
Però la trasparenza non c'era, non si sapeva, perché erano furbi, sono molto furbi, sanno come gestire il potere politico. Ed ecco che ritorniamo ad avere liste civiche mascherate da partiti. E qua il cittadino è molto imbarazzato. Il no politicamente quando vai a votare è diventato sì, il sì è diventato no, perciò anche là una confusione terribile senza spiegare perché si devono cambiare le regole del gioco, perché cambiando le regole del gioco io ci sguazzo e faccio quello che voglio. Rinaldo da Venezia, vai Rinaldo! Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Innanzitutto ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Buongiorno. Innanzitutto qua nel Veneto, nostro Veneto, non ne manca niente, perché abbiamo bellezza, abbiamo cultura, abbiamo arte, abbiamo di tutto nel Veneto. Va bene? Abbiamo gli esempi di tutte le cittadine qua nel Veneto, senza parlare di Venezia. Va bene? E dopo, per sapere chi che siamo, già ragione poesato, bisogna che torniamo in brio, per vedere cosa che eravamo e cosa che volevamo e che siamo brio a diventare. E il mondo se ne è evoluto talmente tanto che non ci ricordiamo più che venimmo fuori i contadini, da che persone del 2000 anni fa, che hanno cominciato a imparare a bangare, a fare la terra, a fare tutto. Non ci ricordiamo più. Siamo talmente intelligenti che non vogliamo sapere da dove che viviamo, chi che siamo. E radici è il futuro del domani. Purtroppo vari veci, non siamo qua per niente, e abbiamo una cultura del nostro paese, di quello che abbiamo fatto, ma non qui a crescere adesso, con le mani, Mirella, è tutta un'altra roba. I giovani, bisogna dargli spazio, come sto figlio qua, bravo, una persona così, che ha queste idee qua, è il governo, non il comune, dovrà acciapparlo, aiutarlo, dargli una sede che possa fare quello che realmente deve fare e finanziarlo, perché dobbiamo fare delle robe, partire avanti al popolo e pensione. Una volta gli architetti di 2000 anni fa gli facevano la città, gli facevano la piazza, gli facevano i porti per aggregare la gente, perché la gente potesse comunicare fra di loro, per stare insieme, spiegarsi i suoi errori, le sue robe. Adesso fa condomini, palazzi da 100 piani, cosa butta che la gente, il mondo è un altro, noi altri siamo nostalgici, però il mondo è un'altra roba. Cara Mirella, ti saluto, buona domenica a te e ai tuoi ospiti. Grazie caro Rinaldo. Allora, prima di commentare le parole di Rinaldo e quelle che ho detto io, andiamo a vedere questo servizio a Nervesa della Battaglia, uno scudo per la cultura. Uno scudo per la cultura, uno scudo per proteggere il proprio patrimonio artistico e la propria memoria storica. Nervesa della Battaglia è all'avanguardia nella campagna della Croce Rossa Italiana e dell'ANCI, che proprio con la posizione di questo scudo bianco e blu mette un punto fermo a tutela dei tesori architettonici. Noi siamo riusciti ad averne due, proteggere quindi la sede municipale e anche l'abbazia di Sant'Eustachio, che è un altro sito che ci dà grande orgoglio, quindi insomma siamo molto felici di questo risultato. Lo scudo blu è un emblema riconosciuto a livello internazionale, nato dalla Convenzione dell'Aia, firmata il 14 maggio del 1954 da 37 nazioni, tra cui l'Italia. Si volevano predisporre in tempo di pace le azioni necessarie a prevenire i rischi legati ai conflitti armati a tutela dei beni culturali. Per noi è la protezione dei diritti umani, è il rispetto delle regole durante i conflitti armati e soprattutto si interseca perfettamente dentro quello che è il nostro diritto internazionale. Nel momento in cui questo scudo è stato affisso, in caso che non succeda mai, ma in caso di conflitto armato o in caso di rappresaglia, la distruzione di questo bene che è stato scudato oggi sarebbe una violazione del diritto internazionale, quindi di competenza della Corte Penale Internazionale. La Convenzione dell'Aia nacque sulla scia della distruzione provocata dal secondo conflitto mondiale, una distruzione che a Nervesa si era già consumata verso la fine della Grande Guerra, quando il paese fu letteralmente travolto dalla cosiddetta battaglia del Solstizio. Tra il 15 e il 24 giugno 1918 quasi 2 milioni di uomini combatterono lungo il Piave su una linea del fronte di oltre 100 chilometri.
La guerra la battaglia del solstizio in modo particolare aveva distrutto più del 90-96% mi pare di tutto quello che c'era, quindi è chiaro che poter proteggere quello che con fatica è stato ricostruito per noi è un importante traguardo. Raso al suolo nel 1918, Palazzo Volpato Panigai, il municipio di Nervesa, fu ricostruito e inaugurato nel 23, ma il suo aspetto attuale è frutto di una ristrutturazione di fine anni 90 dell'architetto Toni Follina. Ciò che resta dell'abbazia di Sant'Eustachio dell'XI secolo testimonia invece con drammatica vividezza la morte e la distruzione che si vissero qui nel XVIII. È importante proteggere quella che è la cultura, quella che sono le nostre radici che poi lasceremo insomma ai nostri ragazzi e alle giovani generazioni. La Convenzione dell'Aia e i suoi scudi per la cultura non sono stati particolarmente applicati in Italia. Anni fa però l'assessore alla cultura di Nervesa, Matteo Bernardel, ha visto uno scudo su un'ex abbazia del 1500 in Carinzia. Mi sono ovviamente documentato, ho capito che era una tutela di beni culturali insomma, a livello internazionale, ho capito che era gestito dalla Croce Rossa internazionale e quindi ho contattato la Croce Rossa di Treviso e da lì con il presidente Simona Cardarelli siamo partiti con questo importante progetto di tutela di quello che sono i nostri siti di interesse storico comunali. Valente Chirigato, so che tu volevi aggiungere qualcosa perché sì, conosci Nervesa, anche il territorio, prego. Nervesa è stato l'ultimo volo di Francesco Baracca, eroe aviatore, eroe della Prima Guerra Mondiale, romagnolo di Lugo, era il comandante, diciamo non esisteva l'aeronautica. Io lo dico perché sono stato in aeronautica a fare servizio militare, quindi sono molto legato a questa cosa. Non esisteva l'aeronautica perché era una branca, diciamo, dell'esercito. Gli aerei erano pazzeschi, erano dei giocattolini, però erano aerei da guerra e lui era sostanzialmente il comandante della squadriglia aerea, quindi era, anche se non esisteva, era praticamente il comandante dell'arma aeronautica. E trovò la morte proprio nei giorni della battaglia del solstizio di cui parlava il servizio a Nervesa, per cui a Nervesa c'è un cippo che è facilmente raggiungibile, lo trovate su Google Maps, dove è stato trovato l'aereo abbattuto di Baracca e ovviamente anche il suo corpo. Poi lui, nonostante durante la guerra non si usasse trasferire i soldati caduti nel proprio luogo di origine, nel suo caso fu fatta un'eccezione, fu portato a Lugo di Romagna e infatti il suo sepolcro è lì e non qui, però qui rimane questo ricordo di questo grande eroe aviatore che tra l'altro, dico una curiosità, aveva come simbolo, gli aviatori di quel tempo avevano un simbolo, avevano un vessillo che portavano, di solito lo mettevano sull'uniforme o sull'aereo. Il vessillo di Francesco Baracca era un cavallino rampante nero e tra i suoi ammiratori, perché era un personaggio notissimo in quegli anni, tra i suoi ammiratori c'era Enzo Ferrari, che era un giovane meccanico. Illuminato però. E Enzo Ferrari andò dalla madre di Francesco Baracca, ammirato ovviamente dalla gesta dell'eroe, chiedendo di utilizzare questo logo, questo cavallino. La madre, faccio notare, Enzo Ferrari emiliano e Baracca romagnolo, quindi un attimo, no? Fece aspettare un attimo il signor Ferrari e poi alla fine disse: va bene, puoi usare il cavallino, secondo me ti porterà fortuna, disse la madre, e in effetti Il fiuto della donna, Quindi quel cavallino che vedete sulle Ferrari in realtà era il simbolo di Francesco Baracca, che aveva utilizzato perché, diciamo, quando si arruolò era un soldato all'inizio della sua carriera militare alla Cavalleggeri di Torino, che ancora oggi ha quel simbolo del cavallino rampante. Per cui Nervesa è legata in maniera indissolubile a Francesco Baracca, che ha portato poi il cavallino alla Ferrari, quindi in un certo senso Nervesa e la Ferrari sono collegati. Avete sentito qualcosa che non conoscevate magari, che avrebbe mai... Lo sapevi? La sapevi questa storia, Niccolò? Allora, io la sapevo già, ma semplicemente perché me l'aveva raccontata già Valente e quindi ho
diciamo che ho riascoltato, poi Valente ha molta passione quando racconta e quindi è difficile anche non ascoltarlo. È un appassionato di storia, È un d'altra appassionato parte, di storia, è un appassionato di storia, perciò... cerca di trasmettere anche agli amici insomma questa passione e a volte ce la fa. Senti Niccolò Martin, cosa ne pensi di questo titolo che hanno dato, molto bello a mio avviso a Nervesa, la sindaca con la Croce Rossa, uno scudo per la cultura? La cultura è uno scudo contro l'ignoranza, l'ipocrisia, la poca sensibilità. Prego Niccolò. Allora, credo che sia un titolo molto indovinato, nel senso che io lo leggo in un duplice modo. Sicuramente uno scudo per la cultura è inteso come la necessità di difendere questo bene che è necessario, perché la cultura è una testimonianza di civiltà, lo dice anche il Codice dei Beni Culturali, appunto la cultura come testimonianza di civiltà. E mi riallaccio e ringrazio anche Rinaldo che prima ha chiamato, la testimonianza è anche il ricordo di quello che siamo stati ed è anche il modo per progettare in un modo diverso il nostro futuro. In un mondo sempre più globalizzato ma sempre più individualista, le comunità, le culture possono diventare proprio uno scudo, una controtendenza rispetto a quello che sta succedendo. E dopodiché io credo che la cultura sia anche uno scudo nella misura in cui diventa il modo per sentirsi parte di qualcosa di più grande e quindi a volte anche di combattere queste piccole solitudini che si stanno espandendo sempre di più. Io vedo personalmente agli eventi che organizziamo, ma non solo, che oltre alla sete appunto di una proposta culturale c'è anche la sete di stare tra le persone e questo è fondamentale. Abbiamo parlato tanto di amministratori comunali o non solo, di sindaci. Io ho una provocazione che voglio lanciare, se mi permetti, è questa, nel senso che ci lamentiamo sempre del tema della sicurezza. Le cose brutte succedono dove non ci sono le persone o nei posti più appartati. A volte illuminare una piazza, illuminare un luogo, creando delle occasioni di comunità è anche il modo per rendere le nostre città più sicure e forse anche qui lo scudo. E quindi io credo che il titolo che hanno dato a Nervesa sia un titolo azzeccato, lo faccio mio. E credo che sia un po' la direzione che dobbiamo dare con questo, anche perché, e poi mi taccio, sempre per riprendere le parole di Rinaldo che sono delle parole vere, voglio però anche aggiungere che le realtà che si occupano di queste, anche e soprattutto nel territorio trevigiano ma nel Veneto in generale, sono davvero tante. Se io penso alle cose che vengono fatte in un comune come Treviso, ad esempio a giugno ci sarà questo festival che è Robe da Matti, che lo organizza la cooperativa Solco ed è ancora una volta l'occasione per stare insieme e di parlare di un tema importante come la salute mentale. C'è il Treviso Comic Book Festival che ogni anno porta migliaia di persone in città, ma soprattutto artisti da tutto il mondo, illustratori, fumettisti da tutto il mondo. C'è il Festival dell'Acqua che è l'occasione per parlare di temi ambientali e anche in quel caso lì di aggregarci, di creare una città, dei luoghi pieni di gente e allo stesso tempo dei luoghi sicuri. Quindi la cultura è davvero uno scudo che deve difenderci ma deve anche aiutarci insomma a uscire a volte dalle nostre individualità. Hai detto Niccolò, io mi taccio, no invece Mirella è piacere che tu parli, okay, perché io voglio sentire parlare i giovani. Cosa ne pensi invece di questo veramente, di questa frase, i giovani non combattono, non voglia di niente, no, leggono poco, non gli interessa niente. Io invece vedo tutto l'incontrario, anche ieri sera c'erano anche ragazze giovani, imprenditrici molto giovani. Penso che forse dovete parlare di più, invece io mi taccio, io parlo. Ecco, dovete parlare perché solo con l'ascolto di quello che voi dite, che avete anche le idee chiare sul percorso che volete intraprendere, tu ne sei un esempio questa mattina, hai parlato di aggregazione, hai parlato di comunità, perciò vuol dire che ci siete nel pezzo, che avete capito cosa è l'importanza, integrare, unire e non dividere. Prego Niccolò. Allora io penso che questa cosa qua dei giovani sia una storia abbastanza vecchia. Io credo che ogni generazione abbia un pochettino ironizzato sui giovani. Io naturalmente non sono d'accordo, ma non semplicemente per difendere la mia età, non sono d'accordo perché
è nella realtà di tutti i giorni, dove ci sono dei giovani molto impegnati e soprattutto nell'ultimo periodo, negli ultimi anni, ci sono anche giovani che tornano magari dalle grandi città, tornano a casa, tornano in luoghi come magari anche dei piccoli comuni. Noi qui, io parlo del mio, siamo a San Biagio di Callalta, ma non solo, ci sono delle realtà molto simili dove i giovani hanno voglia di portare idee che magari hanno un respiro molto più ampio del piccolo territorio. Quindi naturalmente non sono assolutamente d'accordo. Io personalmente cerco di impegnarmi ogni giorno a portare avanti le mie idee, a portare avanti i miei progetti. Lo faccio insieme ad altre persone. Fatalità, io sono in mezzo alle donne, perché nella mia associazione siamo praticamente, a parte me, siamo tutte donne, sono tutte donne nel direttivo e sono tutte donne giovani, e quindi io credo che, forse su questo hai ragione Mirella, credo che i giovani devono avere un pochettino più di coraggio, un po' di testa alta, sfruttare occasioni come queste, cioè di venire a parlare di quello che fanno e di farlo anche in un contesto di comunità, perché non ha senso che io venga qui a farmi bello, la mia associazione fa questo e quello, quando in realtà invece siamo una comunità di associazioni nella cultura, nel volontariato, e siamo molto di più di quelli che a volte pensiamo, ed è giusto fare rete, fare comunità e in questo modo darsi un peso specifico e alzare la voce. Irigato? Allora, come si fa a non essere d'accordo con questo? Oltretutto ho sentito citare il fumetto, che il fumetto è una delle arti universali. Sapete che spesso si sente dire la settima arte parlando del cinema, che è la settima arte, la prima è l'architettura, poi la scultura, eccetera. La nona arte è il fumetto, quindi è considerato un'arte universale, perché è una forma espressiva molto importante. Fermo un secondo, chiediamo alla regia se riescono a trovare per piacere, ecco, quel fumetto delle Anguane, molto bello, fatto da ragazzini giovani. A proposito di fumetto, vediamo se il nostro bravo regista Renato Capoglia riesce a trovare, perché voglio sentire anche cosa ne pensa Nicolò. Scusa se ti ho interrotto, ma se no non riesco a mettere assieme le due cose, perché non lo sapevo. Prego. No, per dire che è una forma espressiva molto importante per questa epoca, non solo per questa epoca, in realtà ha attraversato tutto il Novecento in maniera importante, per cui uno dice vabbè, ma non si può paragonare l'architettura e la scultura al fumetto. No, si può, come? Cioè, sono forme d'arte diverse, ma sono altrettanto dignitose e importanti, perché che cos'è l'arte? Adesso proprio facciamo una cosa più basica e semplice. Io ne ho sentite tantissime di definizioni, ma secondo me quella più efficace è questa, cioè l'arte è qualcosa che un essere o più esseri umani mettono in pratica, che permette di trasferire delle emozioni, quindi di generarle anche negative eventualmente, però quando qualcosa che un essere umano produce trasferisce emozioni in altri esseri umani. Quando è una forma di arte importante, significa che questa emozione è trasferita a tanti esseri umani. Quindi, che differenza c'è tra un fumetto e una scultura? Ci sono due forme di arte completamente diverse, ma generano lo stesso flusso emozionale in maniera diversa, perché generazioni e generazioni si sono emozionate ed appassionate alle strisce, perché una volta il fumetto si comprava in simpatici libretti che si vendevano in edicola. Adesso è diverso, perché il trasferimento di questa forma d'arte ha cambiato modo. Ci sono ancora i libretti che si possono comprare, ma fondamentalmente tutto è veicolato dal web, però generano questo, cioè generano delle emozioni in persone, e quindi chi li produce si chiama artista. Ecco, quindi per essere proprio basici, e dopodiché sulla parola arte, forma artistica, opera d'arte si può parlare penso fino a domani mattina e non basterebbe, però per essere basici questo è. Quindi chi è l'artista? È quello che è capace di emozionare le altre persone, che è una cosa bellissima. Pubblicità.
Una visione più ampia e organica per rinforzare il sistema culturale a Bassano e in tutto il comprensorio, da Asolo a Marostica, dalla Val Brenta e dall'Altopiano fino a Nove e Cittadella. È il progetto del neonato Circolo per la Cultura e i Musei di Bassano e del territorio, presentato a Palazzo Sturm. Ci siamo rivolti veramente a tutto il territorio, da Asolo fino a Marostica, da Cittadella fino alla Valle del Brenta, perché credo che ci sia una comunità di cultura, di interessi, di passioni anche tra le persone che ci lega e che può aprire veramente delle nuove strade in un ottimo rapporto di collaborazione con tutto il nostro territorio. Un circolo che punta a valorizzare non solamente le bellezze e il patrimonio culturale di Bassano, ma di tutta l'area pedemontana che sta vicino alla stessa Bassano del Grappa. Quindi un'iniziativa importante per valorizzare anche quel patrimonio nascosto che ha bisogno di essere sostenuto. Tra i fondatori ci sono 3 ex direttori del Museo Civico di Bassano, Guderzo, Marini e Rigon, ma anche benefattori, studiosi e rappresentanti di altre associazioni culturali, già delineati gli obiettivi. Incominceremo a guardare Jacopo Bassano fuori di Bassano, da Cartigliano ad Asolo, ci occuperemo di una serie di restauri e di interventi, ci occuperemo del recupero della memoria di Giambattista Brocchi, a cui si deve in fondo la fondazione originale del museo che è nata dal suo lascito. A sindaco e assessore sono state date le prime tessere onorarie. Un ruolo fondamentale lo svolgono le tante forme di volontariato culturale riunite in una federazione nazionale. Riesce a supportare molto facilmente piccoli comuni, piccole istituzioni che non hanno le risorse e non hanno la disponibilità ovviamente di poter dedicare anima e corpo, la loro funzione al patrimonio artistico, perché sappiamo benissimo quanti possono essere le necessità e gli aspetti appunto di gestione amministrativa di piccoli comuni, e quindi ecco che in quel caso davvero diventa essenziale la presenza degli amici dei musei. Allora, cosa hai detto in questo momento, Nicolò Martin? Guarda che sale, guarda che musei che abbiamo, in qualsiasi posto andiamo, guardate, abbiamo di tutto e di più, talmente tanto che non ci rendiamo neppure conto, certo. Non guardiamo neppure. Cosa vuoi dire, Nicolò? Beh, rispetto al servizio sicuramente è necessario trovare delle formule per mettere nelle condizioni sia i cittadini, le associazioni che anche i comuni per valorizzare le cose che abbiamo. Dicevo, ironizzando questa cosa qui, che a volte si entra in una stanza senza nessuna pretesa e ci si trova un affresco del 600, e questa è l'Italia, questo è il Veneto. Ricordiamoci che in Veneto, ma non serve ricordarlo, abbiamo le città più visitate d'Italia, perché abbiamo Venezia, che solo per quello vale il biglietto di venire in questa regione. Ma la stessa Treviso, che io frequento, la definisco un po' la mia città, ha delle occasioni culturali e di bellezza incredibile, e ripartendo dal tema di chi salverà la bellezza, penso che il ruolo sia il nostro. Dobbiamo trovare delle formule per collaborare insieme alle amministrazioni. Formule ce ne sono già, ci sono delle possibilità di unire le forze, ci sono delle forme di partenariato che sono molto interessanti, e questo gli amministratori lo sanno, e ci sono delle figure professionali, come dicevo prima, all'interno delle associazioni che possono davvero valorizzare, se messe nelle condizioni di farlo, i luoghi della cultura. E i luoghi della cultura che rappresentano appunto un luogo per stare assieme. Io dico questo, Mirella, guarda, sono molto speranzoso, voglio dire questa cosa qua, sono molto speranzoso perché le cose da fare sono tante, le persone che hanno voglia di fare ce ne sono, e allo stesso tempo devono cercare di fare un po' di squadra, perché l'unione fa la forza, sembra un detto ma è anche la pura verità. Noi come associazione ci siamo, cerchiamo di collaborare il più possibile con le altre realtà, perché alla fine è un modo anche quello di crescere, e nel nostro piccolo cerchiamo di essere vicini ad altre realtà del territorio. Ad esempio ci sarà la Fiera dei Fiori a Rovarè, qui a San Biagio di Callalta, che è una fiera ormai venite storica. A vederla perché è bellissima. E venite a vederla soprattutto perché il Circolo Noi di Rovarè sta organizzando questa mostra molto interessante che coinvolgerà gli artisti, i pittori così del paese, ed è l'occasione insomma per scoprire che appunto anche in luoghi insospettabili come un piccolo comune, un piccolo paesello, ci sono delle risorse, ci sono delle storie che meritano di essere raccontate,
e l'associazionismo, il volontariato deve avere un po' anche questo compito, occuparsi di raccontarle, e magari un giorno si finisce a farlo in un palazzo come quello che abbiamo appena visto nel vostro servizio. Mai dire mai, vero? Mai dire mai, no, assolutamente. Complimenti, avete sentito che sono i nostri ragazzi bravi, noi bravi ragazzi, i ragazzi bravi che abbiamo anche questa mattina. Allora andiamo a vedere proprio questa ninna nanna delle Anguane, poi sentiremo cosa ne pensano i miei ospiti. Vien la sera, fa la nana bel fantolin, che te sugo il tonisciolin, te lo sugo col me fia, finché il sonno venirà. Nina nana, que vento, dormi adesso, sta me sento, sotto il sasso, sora il piallanguana, te tiene la mano. Nina nana, non state me, finché canta il fiume. Se la notte te venirà, l'anguana te vegerà. Oh, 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 oh. Fa la nana, oh bel fioletto, che te piego il tuo come seto, lassa fuori al lavador, all'aguasso sull'erba in fior. Dormi, dormi, oh bel putin, come un goto nel sognarin, con la luna sopra il pra, finché il giorno venirà. Nina nana, que vento, dormi adesso, sta me sento, sotto il sasso, sopra il pian, l'anguana te tiene la man. Sì, anche adesso sonna que vento, madre sia mi ancora sento, sempre torno al lavado, perché mamma mi resto in cuore. Nina nana, que vento, dormi adesso, sta me sento, finché il tempo passerà, l'anguana te troverà. No. Allora, cosa vuoi dire guardando questo video, questi ragazzini? Ecco, ricordiamo anche questo grande maestro, il professor Bellò, che ha aiutato a crescere questa associazione, questa scuola del fumetto di Treviso. Prego. No, è semplicemente la testimonianza di quello che abbiamo già detto, nel senso che, come mi dicevi Mirella, questi sono dei ragazzi molto giovani che però alla faccia dei giovani che non hanno capacità e non hanno voglia di fare, hanno fatto diciamo così, arte, come diceva prima Valente, con una forza comunicativa molto importante. Io non conoscevo questo video, ti ringrazio insomma di averlo mostrato, ma credo che magari anche più di qualcuno a casa non lo conosceva, e mi sembra un po' la summa di quello che ci siamo detti oggi. Ci sono molte risorse lì fuori, risorse che hanno anche delle storie importanti da raccontare, perché poi quando si racconta una storia si ha anche la possibilità di empatizzare con questa storia, ma anche a volte di riconoscersi, e quando a volte ci si riconosce, quando veniamo a conoscenza del fatto che
al di là di noi stessi c'è qualcuno che condivide a volte il nostro stesso destino, che sia piacevole o più amaro, sicuramente è lì forse ecco che nasce la comunità, il fatto di mettersi insieme attraverso le storie. Quindi cosa posso dire, Mirella? Posso solo fare i complimenti a questi ragazzi. Glieli facciamo perché se li meritano, dobbiamo fare. Perché si vive anche un po' di gratificazione. Che regato, ecco, questa scuola del fumetto che fa fatica, ecco, a introdursi nel famoso cerchio magico, perché qui funziona così, se fai parte del cerchio magico. Nicolò diceva io sono stato fortunato e ho avuto tanto aiuto, sì, ma io non devo essere fortunato, se sono bravo le porte le devo trovare aperte. Prego, che regato, cosa vuoi dire a questi ragazzi? Insomma, diciamo che l'arte non ha bisogno teoricamente di essere invitata a pranzo, di solito ti entra in casa in maniera piacevole, si intende, però c'è anche da dire che è necessario spesso che le istituzioni e tutto quello che gira intorno, quindi a quello che è diciamo la parte ufficiale, la parte burocratica, deve facilitare la diffusione di tutte le forme artistiche, perché sono la linfa, sono il sangue che scorre dentro la nostra civiltà. Senza l'arte noi non saremmo questa civiltà, non saremmo queste persone. Guardate, una volta un ministro disse che con la cultura non si mangia, no? Voi sapete che io non sono molto restio a dire nomi e cognomi, il ministro era Tremonti, e invece sì, non solo si mangia, ma si vive, perché il sangue, come io prima l'ho paragonato al sangue, senza sangue non si vive, non si sopravvive. Quindi non è importante, è la cosa fondamentale per la nostra sopravvivenza. Uno dice, ma io vado a lavorare, prendo lo stipendio, faccio la spesa. No. Senza l'arte, senza le forme più alte di cultura, di aggregazione, non succede niente. A proposito di storia, voglio dire un'altra cosa. Una volta, tanti anni fa, diciamo un secolo fa, le storie venivano raccontate davanti a un focolare da parte degli anziani, che erano i portatori sani delle nostre tradizioni e della nostra cultura. Questa cosa oggi avviene per lo più attraverso mezzi di comunicazione di massa, televisione, radio, social, eccetera. Non è un mezzo, cioè è un mezzo diverso, ma è un mezzo altrettanto efficace. Nel senso che ovviamente diciamo, il nonno che raccontava davanti al focolare aveva un pubblico molto più ristretto, ma possiamo immaginare che in una sera d'inverno ci fossero migliaia di nonni davanti ai focolari che raccontavano storie. Oggi invece la cosa si è un pochino diciamo appiattita. Perché? Perché se c'erano migliaia di nonni che raccontavano migliaia di storie, erano inevitabilmente tutte storie diverse, quindi c'era una varietà di diffusione della cultura che era molto più elevata rispetto ad oggi. Per cui non vi dovete accontentare di fare un approfondimento, andare a vedere una mostra, ma dovete cercare di allargare sempre di più la vostra diciamo, possibilità di ricevere arte e bellezza, perché l'arte e la bellezza sono quelle che rendono la vita bella e degna di essere vissuta. Allora, prima di salutare gli ospiti, andiamo a vedere, proprio per affermare e dire è vero quello che abbiamo detto, con la cultura invece si mangia, e anche tanto, si sta molto bene. Andiamo a vedere Treviso, città sold out, proprio con la cultura. Treviso ormai è collaudata per tutti questi eventi, sappiamo ogni fine settimana e anche non solo, cominciamo già anche il giovedì, è sempre sold out sia degli alberghi sia delle attività. Solo 17 posti letto rimasti liberi per questo weekend in città, complice il concertone all'ippodromo dei Pinguini Tattici Nucleari, ma anche l'inizio delle tantissime attività ed eventi del calendario estivo. Treviso d'estate, così si chiama la rassegna di appuntamenti che andranno ad animare le calde sere cittadine da qui a settembre. Inserimenti anche nuovi,
nuovi e con degli inserimenti molto interessanti. Uno fra tutti i Giardini di Sant'Andrea, che sta dando già da subito, da pochissimi giorni che è stato avviato il progetto, sta dando dei risultati molto interessanti, un posto ben vissuto, come anche Casa Robegan, come anche tutte le iniziative che verranno realizzate nei luoghi iconici della città. La Loggia dei Cavalieri, Piazza Rinaldi, Santa Maria dei Battuti, Giardini di Sant'Andrea, Prato della Fiera, Piazza Pole e tanti altri. Dalla comicità al teatro, dalla musica pop alla classica, fino agli eventi per i bambini con il Teatro delle Marionette. Quest'anno i quartieri cittadini coinvolti sono 12. Via con il primo evento il 19 giugno con Musei d'estate a Santa Caterina. La possibilità di vivere dei momenti culturali, ma anche in leggerezza, e anche degli approfondimenti interessanti. Estate trevigiana, il Treviso d'estate, è diventato ormai un format. Avete capito cosa vuol dire cultura anche nelle città, nei centri storici, nei paesi. Allora sentiamo Nicolò Martin come ci saluta, cosa vuole dire? Allora io intanto Mirella ti saluto ringraziandoti e ringraziando chi ci sta ascoltando e ci ha ascoltato, e vi saluto ricordandovi solo un appuntamento. Prendendo spunto appunto da questo servizio, ci sarà il Festival Robe da Matti a giugno a Treviso, a Santa Caterina. Nei prossimi giorni uscirà il programma, usciranno le date. È un festival organizzato dalla cooperativa Solco, è un festival che coinvolge molte realtà anche imprenditoriali, perché quando l'impresa e la cultura e il sociale fanno squadra creano degli spazi come questi, e sarà l'occasione appunto per fare comunità, per parlare di temi vivi, e magari Mirella sarà l'occasione per rivederci. Cosa dici? Grazie a Nicolò Martin, presidente Associazione Matta Campania, di essere stato con noi, mentre Valente Chieregato si ferma ancora con noi. Grazie. Arrivederci. Pubblicità. Grazie. Presidente Unitrek, buongiorno Presidente, non la vedo. Eccola qua, buongiorno Presidente, grazie. Allora spieghiamo chi è Mara Franco e cosa fa e cosa vuol dire Unitrek. Prego Presidente. Sì, buongiorno, noi siamo una delle università civiche che Venezia e Mestre offre. Siamo un'associazione di volontari e volontariamente si pensa che siamo tutti quanti over 65, non è così, noi abbiamo volontari anche in segreteria e anche dei promotori culturali molto giovani che ci sostengono e portano avanti le iniziative per la città. È aperta a tutti con un'offerta culturale molto ampia che va da corsi sia culturali, letteratura, storia, filosofia, e poi abbiamo anche delle attività pratiche, operative, nelle palestre di yoga, abbiamo anche dei corsi di lingue, abbiamo anche dei corsi strumentali di coro. Insomma, è un grande impegno, una grande partecipazione, perché di questo c'è bisogno, secondo me. Giunti a una maturità, che sia qualunque, che sia dai 30 anni, 40 anni, 50 anni in su, viene fuori un desiderio di progetto di vita, un piano di vita. Ed è molto importante averlo, perché si basa sulla socialità, sullo stare con gli altri e saper trasmettere anche l'esperienza che si ha. Molti docenti nostri mettono in campo e in gioco proprio i propri hobby, i propri interessi, le proprie passioni. E la dicono lunga infatti i corsi di fotografia, i corsi di video che abbiamo all'interno. Ecco, una grande vitalità, questo è da dire, anche perché il Mestre sta vivendo veramente in questi anni un risveglio culturale molto ampio. Non ultima la voglia anche di mettersi in rete con le altre università, il concorso di acquerelli che vede in mostra in polvederia i nostri corsisti che hanno partecipato e che è un grande evento che si concluderà nella sala consiliare il giorno 20. Quindi un grande impegno. È un'associazione che ha compiuto 40 anni e quindi è ben consolidata nel contesto su cui ci muoviamo, sociale, offre delle opportunità veramente molto ampie e l'oggetto di cui ho chiesto anche di poter parlare oggi è un evento molto importante. Perché ci siamo messi in gioco con un bando promosso dall'M9, che è il museo del Novecento che esiste a Mestre, che abbiamo vinto,
e dove abbiamo veramente affrontato un tema che ci stava molto al cuore, ma di questo penso che ne parleremo più dettagliatamente dopo. Assolutamente sì, Presidente, lo andiamo a vedere, devo correre perché il tempo sembra lungo, ma è tiranno. Andiamo a vedere questo primo video proprio e per capire anche l'importanza di quello che ha detto la Presidente Mara Franco. Andiamo a vedere. Viene usato molto nella cinematografia attuale. A proposito però, prima di cominciare, avete fatto la scenografia del video che dobbiamo fare quest'anno? No. Ma dobbiamo ricorrere all'intelligenza artificiale per farla? Oggi facciamo una lezione sull'intelligenza artificiale. Vediamo quali novità sono state inserite dalle varie produzioni, dai vari sistemi e cosa si può fare di nuovo con queste cose qua. Sta arrivando l'intelligenza artificiale di Meta e quindi per utilizzare il sistema di intelligenza artificiale di Meta non servirà più uscire dalla app di Instagram, dalla app di Messenger e soprattutto dalla app di WhatsApp. Quindi nella nuova versione di WhatsApp, che ancora non avete ma vi arriverà pian pianino, ci sarà un nuovo tasto, che sarà un tasto circolare blu di intelligenza artificiale, okay? E quindi voi state comunicando con l'intelligenza artificiale, potete fargli richiesta, potete fargli ricevere testualmente risposte. Allora, poi facciamo lezioni di sicurezza, lo dico anche alla Presidente Mara Franco, proprio per far capire l'importanza di questi nuovi strumenti dell'intelligenza artificiale. Ecco, queste persone diversamente giovani che hanno tutto il diritto, come sta spiegando molto bene questo servizio, di imparare cosa ho in mano, come gestisco questa cosa. Cosa vuoi dire alla Presidente e anche a quello che hai visto, Valente Chieregatto? Allora, innanzitutto voglio dire una cosa. Allora, io ho 55 anni. Quando ero un ragazzino era l'epoca in cui entravano nel mondo i computer, i personal computer, diciamo, perché all'inizio degli anni 80 soprattutto Apple, ma poi anche IBM, insomma, si sono inventati, perché i computer esistevano già, ma si sono inventati il personal computer, cioè un computer da vendere e da diffondere anche ai privati, insomma, nelle case, poi nelle scuole, eccetera, eccetera. Ecco, quel momento storico, che ovviamente è importante come altri, veniva vissuto dalle persone che avevano una certa età come una grande minaccia. Ecco, arrivano i computer. Nella generazione precedente alla mia, la stessa cosa è avvenuta con la televisione, che è arrivata e dice la televisione adesso diffonderà tutto, la televisione, eccetera, eccetera. Allora, questo per dire cosa? Che ogni epoca ha l'arrivo, no, di qualcosa che è effettivamente una rivoluzione, perché lo è. Anche questa intelligenza artificiale è sicuramente una rivoluzione dal punto di vista tecnologico. E vederla come una minaccia è un problema, secondo me, perché molto semplicemente non si arresterà la sua diffusione, anche se qualcuno la osteggia o la vede come una minaccia, non si arresterà, okay? Perché sono, diciamo così, avvicendamenti tecnologici che avvengono. Quindi, secondo me, la cosa migliore da fare è apprendere il più possibile e cercare di capire come queste tecnologie possono essere utili per fare cultura, diffusione di informazioni positive, anche, voglio dire, aggregazioni nuove, cioè
Secondo me bisogna avere questo atteggiamento nei confronti di ogni innovazione. Naturalmente io non ho lo stesso atteggiamento nei confronti delle guerre, tanto per essere chiari, no? Perché quelle non vanno bene e non sono neanche una novità, tra l'altro, nella storia degli esseri umani. Ma quando arrivano innovazioni tecnologiche bisogna porsi in un modo ricettivo e di comprensione. Poi serve anche una regolamentazione. Adesso ho visto che i governi, soprattutto quello americano, non fa un bel niente, ma loro sono per la deregulation, diciamo, storicamente. Da noi si sta cercando di fare qualcosa. Perché? Perché bisogna, ovviamente, quando c'è qualcosa di nuovo, bisogna capire e mettere degli argini, ed è giusto che questo avvenga, perché può essere una minaccia anche per diciamo, l'uso improprio, ecco, per essere chiari. Però vederla in genere come qualcosa di negativo è sempre un errore, secondo me. Presidente, come commenta quello che ha detto Valente Chieregato? È d'accordo? Sì, ha ragione, perfettamente ragione. Aggiungo anche una cosa, che si apprende però di più e si supera l'ansia e la paura se si apprende con gli altri, in un contesto sociale dove le cose emergono, ci si confronta e vengono soprattutto chiarite se abbiamo una persona esperta che ci aiuti. Ecco, il nostro ingegnere informatico che avete sentito prima è molto bravo nel chiarire, nel spiegare, nel coinvolgere anche tutti nelle nuove esperienze, e vi assicuro che le curiosità vengono di per sé proprio in un ambiente vivo culturale, quello sì. Andiamo a vedere anche il secondo video che ha portato la Presidente per capire l'importanza di questa associazione e cosa fanno. L'immagine fotografica è un'immagine naturale che si crea da sola e quello che voi vedete è ciò che produce la luce. In poche parole, nel momento in cui il Padre Eterno separò la luce dalle tenebre, nacque la fotografia. E voglio ricordare che la fotografia, secondo me, ma io sapete, sono partigiano, ma anche secondo molti, deve essere considerata l'invenzione assoluta dell'Ottocento, perché la fotografia ha avuto la capacità di dare all'uomo una nuova rappresentazione della realtà, inconfutabile. Quindi l'uomo ha avuto in mano un nuovo potente strumento di conoscenza. Dalla fotografia deriveranno poi tutti gli altri media della comunicazione, in primis, se volete, il cinema. Acqua. Quindi noi dobbiamo pensare al substrato come la base per dare alle piante tutte queste caratteristiche, questi elementi. Deve avere una struttura stabile nel tempo, perché se nel tempo molto velocemente si degrada, no? Perde la sua struttura fisica, perdiamo gli elementi dei vuoti, no? I vuoti si riempiono, la terra si compatta, manca l'ossigeno, quindi dobbiamo avere un substrato, in particolare nei bonsai dove abbiamo dei vasi molto piccoli, abbiamo bisogno di un substrato stabile nel tempo. A casa lo tengo con un vaso così bucherellato sotto, in modo che non ristagni, ma che però io non so che cacchio fare. Con questa tendo ad evitare l'utilizzo del diagonale. L'anno scorso ne aveva tanti sulle radici. Certo. Vabbè, fatalità, queste due le ho anche appena disinfettate perché le ho usate a Allora, questa è alta. Sì. Dobbiamo toglierla. Si incrocia e anche se troppo vicino alla base, dice che da ogni punto deve nascere solo un ramo. Quindi questo potevo praticamente tagliare. Normalissimo, meno grande.
Allora, Valente Chieregato, presidente, ha detto: io sono affascinato da quello che sto vedendo. Prego Valente, cosa vuoi dire? Non so, perché di piante così non so nulla, è una cosa straordinaria. Comunque la fotografia prima parlava, prima parlavamo delle arti. La fotografia è l'ottava arte. Ecco. Quindi se parlavamo delle arti, no? Il cinema viene prima perché il cinema nasce dopo la fotografia, va da sé. Però il cinema è diventato subito una forma d'arte, appena nato. Pare strano, ma così è stato. La fotografia invece è diventata una forma d'arte dopo. Quindi prima diciamo, ha fatto il suo percorso di, come si può dire, di mezzo per documentare cose, mettiamola così, e dopo, nel tempo, quindi dopo il cinema, che è la settima arte, come dicevamo, è diventata anche una forma d'arte. Oggi è una forma d'arte straordinaria, la fotografia. Si pensava che con le immagini, con il web, scomparisse, come si pensava ad esempio un'altra forma di comunicazione, la radio. Si pensava che la radio scomparisse col web e invece no, invece anzi è diventata una forma di comunicazione ancora più efficace di prima, perché si veicola anche attraverso la rete, per cui il mondo che ci aspetta. Attenzione, visto che io ho fatto studi storici, vi posso dare una notizia sconvolgente, che il futuro non lo prevede nessuno. Anche chi conosce molto bene il passato non è assolutamente in grado di prevedere il futuro, e per avere una dimostrazione di quello che vi sto dicendo provate ad immaginare, se qualcuno ha qualche anno in più, di essere nell'anno 2000, quindi 26 anni fa, e di immaginare il mondo di oggi. Qualcuno di voi nel 2000 si immaginava il mondo come oggi? Non credo, perché è veramente imprevedibile il futuro, non sappiamo che cosa succederà e possiamo immaginare degli scenari, però è la maniera migliore per immaginare delle cose che non si verificheranno, quello di immaginarsi il futuro. Presidente, prego, a lei la parola. Mille per quello che ha detto, perché è veramente in linea con quello che noi sosteniamo da anni. E a questo mi affianco dicendo che noi organizziamo settimanalmente delle conferenze culturali e sono molto gettonate e molto richieste, avvengono 2 o 3 volte a settimana e toccano diversi temi, dalla storia alla contemporaneità, all'approfondimento sul territorio. E adesso sta venendo fuori anche tutte le nuove esigenze, per esempio sul benessere psicofisico delle persone. C'è sempre più bisogno di capire chi siamo e verso cosa stiamo andando. E, ripeto, la partecipazione è molto alta e c'è un fermento e molta richiesta su questo, quindi condivido pienamente. Presidente, però io le faccio una domanda. Io conduco questa trasmissione e le posso assicurare che le mail che ricevo o le telefonate, soprattutto tante telefonate, perché purtroppo non riescono ad operare questi strumenti, non tutti riescono a gestirli, ed è molto bello. Infatti, come dicevo, nella terza parte faccio lezioni di sicurezza con degli informatici, perciò farò vedere anche quel video che lei ci ha mandato, molto importante, con l'informatico Daniele Pitteri, per far capire l'importanza di sapere, di conoscere, di usare, perché non possiamo inventarci con un batter di mani, tac, hai imparato, no. Non è così semplice. Io ho avuto un cardiochirurgo che ha detto per creare lo SPID non so quanto ci ha impiegato perché non ci riusciva. Cioè, capite? Ecco, l'ha detto lui davanti alle telecamere, ha detto non me ne parli Mirella perché non riuscivo a farlo. Ecco, capisce l'importanza della prevenzione informando, però come arrivare alle persone che non conoscono, che non sanno? Questo dovrebbe essere un ruolo del sociale e della cultura, a mio avviso, degli assessorati al sociale e della cultura, cercare di far capire quello che c'è nel territorio, perché io sono dell'idea che delle volte anche il cartaceo serve. Sì. Sono convintissima, Presidente, di quello che dico. Poi arriva anche qualcos'altro, ma intanto, siccome so che tu non sai e molti di voi, di loro, non sanno come adoperare questi strumenti per far arrivare questa notizia, ti mando un bollettino a casa, come il bollettino delle tasse. Quando non sanno come fare ti trovano e arriva il bollettino. Non pensa che
dobbiamo iniziare a fare prevenzione e aiutare anche quelli che non riescono a sapere che esistono queste associazioni, perché nessuno lo dice, non sa, non conoscono, non sono in rete. Prego, Presidente. Sì, questo è vero, servirebbero più luoghi accessibili e strutturati soprattutto, perché ormai la strumentazione è talmente evoluta che va rinnovata e aggiornata, quindi devono essere spazi veramente seguiti e sostenuti anche finanziariamente. E per quanto riguarda per esempio il sondaggio che noi abbiamo avviato, era un sondaggio da fare online, sia col cellulare ma anche col computer, però sappiamo bene che una parte dei nostri soci associati non era in grado di gestire online tutto questo, e quindi abbiamo anche prodotto anche noi dei cartacei, c'è poco da dire, l'uno affianca l'altro, e poi affiancando anche le persone forse individualmente si riesce anche a comunicare anche il modo di apprendimento e di approccio verso questi utilizzi. Però ripeto, siamo in una fase di transizione ancora, e quindi c'è una generazione che va comunque istruita, che va accompagnata, che va affiancata, e man mano sarà sempre meno, spero, mi auguro, insomma. E così, siamo in una fase di transizione. Sì, è una fase di transizione, però io sono convinta, visto che abbiamo la ricerca, la scienza, la tecnologia che volavano nel vero senso della parola, basta vedere anche con la pandemia cosa è successo quando la ricerca ha fatto squadra, ecco, hanno investito nella ricerca e in poco tempo è arrivato di tutto e di più, che non si pensava, perché bisogna investire, come dice lei, ma bisogna investire su questa comunità che sta diventando sempre più diversamente giovane e non ha tanto spazio nel tempo per imparare. Ecco, io penso in Australia come fanno ad operare questi nuovi strumenti, ma gliel'hanno insegnato. L'iPad lo vedi dappertutto, lo adopera chiunque, perché hanno capito che prima bisognava anche cercare di investire informando, consigliando e soprattutto ascoltando le esigenze di quella che era anche la nuova tecnologia. Cosa dice Chierigato? Certo, ma allora voglio dire una cosa sulle, diciamo, forme di comunicazione. Allora, noi siamo in un'epoca dove la quantità di informazioni è enorme, e per darvi un'idea vi dico questa cosa. Allora, tutta la storia dei Longobardi, che dura, in Italia, la storia dei Longobardi che dura 3 secoli, tutti i documenti, quindi le fonti scritte sicure, sono contenute in 10 volumi. 10 volumi. Fine. Tutto il resto si ottiene attraverso studi su altri documenti di altri popoli, eccetera. E tra l'altro la maggioranza sono documenti che provengono dalla Toscana, perché lì non ci sono mai stati incendi dove c'erano gli archivi. Dei Longobardi di Cividale, da dove sono arrivati a quelli di Pavia, abbiamo pochissima roba, pochissima. Però diciamo, abbiamo fatto una ricostruzione che poi si evolve quando c'è qualche scavo archeologico, si acquisiscono nuove informazioni, si incrociano le informazioni precedenti con quelle acquisite, eccetera. Vi dico questa cosa: tutti i documenti scritti prodotti da tutti gli esseri umani, dalle grotte di Lascaux fino al 2018, se noi li mettessimo in una pila, questa pila sarebbe alta un tot. Tutto quello che è stato prodotto dal 2018 a oggi, messo in una pila, sarebbe uguale a quella precedente. Quindi questo per darvi l'idea dell'enorme quantità di informazioni e di documentazione scritta prodotta dagli esseri umani negli ultimi anni. Nei prossimi 3 anni si prevede che la pila prodotta sarà uguale a alle 2 di cui abbiamo appena parlato. Quindi districarsi in mezzo a questa quantità enorme, abnorme, secondo me anche eccessiva, di documentazione scritta è difficilissimo. Quindi non solo serve, come diceva Mirella poco fa, diciamo, l'appoggio e il lavoro di tutti gli assessorati, al sociale, eccetera, ma serve anche che le persone abbiano ben chiaro questa cosa e che siano indirizzate, aiutate a scegliere le informazioni di cui abbiamo bisogno. Facciamo un altro esempio. Se prendiamo la guerra in Iraq, in Iran, che
è l'argomento degli ultimi 10-15 giorni, facilmente in rete o in televisione o in radio possiamo sentire, ma facilmente, un'opinione di un tipo e l'opinione opposta. Ma facilmente, nel giro di qualche minuto, girando per qualche stazione radio o navigando su qualche sito internet, possiamo avere un'opinione di un verso e il suo opposto. Allora, è chiaro che questo genera confusione e non si sa più da che parte è, diciamo, la strada giusta, se esiste una strada giusta. Forse non esiste una strada giusta, ecco, per dire. Però tipo referendum? O il referendum. È molto facile sentire qualcuno che vi parla del sì in un modo, ma sì, ma certo che si deve votare sì, è normale. O qualcuno che invece dice del no, la stessa cosa, in una maniera diametralmente opposta, quando invece l'argomento, che tra l'altro è serissimo, è molto importante perché si va a toccare la Costituzione, che non è uno scherzo, ok? È un argomento che dovrebbe essere trattato con estrema serietà e soprattutto dovrebbe essere posto di fronte ai cittadini in una maniera comprensibile. E non è comprensibile, perché per la maggior parte dei cittadini si andrà a votare qualcosa che, che cosa stiamo votando? Non si sa, perché la verità è questa, che è un argomento complesso, che essere affrontato in questo modo, secondo me, è profondamente sbagliato. Bisognerebbe tornare alle vecchie tribune elettorali che faceva la RAI negli anni 70-80, dove persone molto qualificate andavano lì e spiegavano le cose in un modo basico, in modo che fosse comprensibile. Adesso non so se tu vuoi parlare del referendum, ma... Allora, non voglio parlare del referendum perché veramente è molto tecnico e io l'ho capito da tanto, purtroppo. Non siamo in grado di capirlo perché bisogna studiare il tema molto. Non sono d'accordo nemmeno tra di loro, pensate noi a casa. Io penso, Presidente, lo dico anche a chi è legato, che voteremo per simpatia, molti di noi. Mi è simpatico quello, mi è simpatico l'altro, allora cercherò di andare su quella strada perché è troppo tecnico, non è possibile capirlo. La Costituzione, ecco, 7 articoli della Costituzione, io sono convinta che non possono passare quando sono problemi così tecnici, così interni, anche se giustamente la Costituzione dice che la parola spetta ai cittadini, però dove vogliamo noi la parola non ce la danno e il referendum ce lo fanno fare. No, però io volevo dire una cosa prima di... non voglio portare via lo spazio alla dottoressa, no, volevo dire che quando fu fatto il lavoro in Assemblea Costituente tra il 46 e il 48, anzi 47, perché poi è entrata in vigore il 1 gennaio 48 la Costituzione, furono coinvolte tutte le forze politiche, fu un lavoro d'insieme. Attenzione, si litigò, anche tanto, però fu un lavoro d'insieme dove tutti furono coinvolti, tutti. Diciamo che solo quei 4 fascistini che ancora resistevano e i monarchici erano un pochino disparte, ma erano pochissimi. In realtà i grandi partiti di allora fecero un grande lavoro d'equipe. Tanto è vero che il testo finale, cioè quindi l'ultima votazione che approvava l'intera Costituzione, ebbe l'89% di sì, 89, quindi praticamente quasi l'unanimità. Questo testo, indipendentemente dal fatto che sia positivo o negativo, ognuno poi si farà la sua idea, non è stato discusso, cioè è arrivato in commissione, poi in aula ed è stato votato. Non c'è stata discussione, indipendentemente dal fatto che sia valido o no, non è stata seguita quella strada, non sono state coinvolte le altre forze politiche che non compongono l'attuale maggioranza. E questo punto, secondo me, è gravissimo, perché quando si parla delle regole comuni, che valgono per tutti e dovrebbero valere nel futuro, è obbligatorio moralmente coinvolgere tutte le parti politiche, tutte, comprese quelle estreme, che ovviamente diranno che non va bene, ma non importa. Bisogna coinvolgerle e poi arrivare a un testo e a una votazione. Presidente, a lei la parola. Sul referendum
No, Su quello che ha direi detto no. in generale anche Chieregato, in generale, ecco, Guardi, prego. il momento è veramente molto delicato per quanto mi riguarda e lo vediamo. Le esigenze sociali sono tantissime, il dibattito anche politico in corso tante volte non dà spazio alle reali esigenze di chi vive oggi e ripeto, dividersi non è mai una buona opportunità per tutti. Condivido il discorso del confronto, è importantissimo perché si cresce solo in un confronto con gli altri, mai da soli. E questo va compreso e più lo si comprende meglio è. Per cui il referendum va comunque votato perché su questo ormai ci dobbiamo mettere in gioco, contano i numeri e quindi bisogna che si voti in qualche modo. L'informazione è importantissima. Si capiscono i dettagli, però il senso profondo che c'è dietro questo referendum va colto. Si tocca la Costituzione, quindi a maggior ragione riguarda tutti in prima persona. L'approfondimento è necessario, nei luoghi preposti, nei luoghi più opportuni, nei luoghi forse anche più neutri politicamente, dove si possa veramente capire se il tema è profondamente giuridico, se è sociale o se è politico. Allora andiamo a vedere questo servizio che ha portato sempre la Presidente Mara Franco. Salutiamo anche Valente Chieregato che è stato con noi, ma volevo appunto far conoscere con Mara Franco questa Presidente che sta cercando invece di andare nel concreto con risposte e progetti concreti. Andiamo a vedere il servizio. Salutiamo Valente Chieregato, grazie. Andiamo a vedere il servizio. Questo? Quando venga quello. Adesso dobbiamo aspettare. In questo momento, in questo francese. C'è questa, si scaccio. Questa posizione qua. Quadratura diversa, non si vede. No, che ti me freghi perché adesso che ho fatto una bella mossa. Scacco al re, memento, manducare sempre. Dunque, c'è questo? Sì, ci ho messo davanti. Sì. No, ma devo farlo quando lui vede. scacco al re.
Ma cosa ho detto io all'inizio? Quanto forti siamo? No, guardi Presidente, veramente, ma quanto preziose, con voglia di vivere, di fare, non è l'età, è qua il cervello, è tutto qua. Presidente, io la ringrazio perché veramente avete fatto vedere che non è mai troppo tardi, che ci si può divertire a qualsiasi età, l'importante è stare assieme, proprio cercare anche di incontrarci, di parlare, di vivere la società, la comunità. Prego Presidente, complimenti sempre. Senta, io volevo anche discutere del progetto che a noi sta molto a cuore, che è quello che abbiamo vinto con il bando M9, per quanto riguarda il modo di vivere in città degli anziani. Si parla tanto della sicurezza, si parla tanto dell'accessibilità della città in tutte le sue parti e di un vivere che ci sta alienando sempre più, ci sta isolando in maniera forse eccessiva. Anche chi vive in un condominio tante volte dice non conosco il mio vicino di casa e non so se posso fidarmi o meno. Ecco, tutte queste cose le abbiamo messe in gioco in un sondaggio, in un questionario e su questo mi ha aiutato moltissimo tutta la staff che c'è dietro a Uni3, in particolare il vicepresidente Dino Vecchiato, ma Giovanni Andolfi, e più i nostri poi operatori, sia fotografi che video amatori, che sono Sandro Galante, che avete visto nel video prima, e Tony Pagnin, ma anche Raffaele Bovo, Luciano ed altri che hanno veramente collaborato tantissimo per documentare tutto questo. Il sondaggio ha dato veramente dei risultati in parte attesi e in parte no, perché in molte città, anche in Europa e in Italia, si sono trovate forme organizzative di rigenerazione urbana che porta invece a incentivare la socializzazione e il mutuo scambio anche di collaborazione del vivere insieme. Portavamo avanti anche il progetto del co-housing, che è qualcosa che non ha a che vedere né con le case per la terza età, né l'isolamento, ma è uno stare insieme intergenerazionale con spazi comuni aperti anche alla città. E secondo me una svolta in questo senso può essere vincente. Il sondaggio, ripeto, ha fotografato un po' gli over 65 di Mestre. È stato aperto non solo ai nostri associati, che già sono un campione significativo, ma aperto anche alle altre università civiche, aperte alle altre associazioni come Storia Mestre e così via. Quindi è un po' un campione che forse meriterebbe di attivare e di far avviare anche in città un osservatorio permanente su come vivono le varie generazioni nel contesto urbano. Cosa è emerso in questo sondaggio, Presidente? Io lascerei la parola al mio vicepresidente, perché ce l'abbiamo, perché non lo vedevo, è Dino Vecchiato che io ce l'ho qua. C'è, sì. Per fortuna, perché avevo chiesto in regia ma mi hanno detto no, non lo vediamo. Ecco, allora andiamo e salutiamo Dino Vecchiato, che è il vicepresidente di Uni3, e facciamo i complimenti anche a Dino Vecchiato. Allora prego Presidente, vicepresidente. Guardi che non c'è nessuno, non c'è nessuno, mi dicono dalla regia. Vede no, che avevo ragione, che non c'era nessuno. Allora andiamo a vedere il quarto video, intanto vediamo se riusciamo, se lei riesce a collegarlo, perché noi non vediamo nessuno, non si è collegato. Andiamo a vedere il quarto video, Uni3. Yo tengo bien templado el de la ciudad. No tomo pa' aguantar un tropezón. Yo tomo porque sí, es puro kurda. Para mí siempre es buena la ocasión. I really don't care what people tell about that spend all my life just into the bar. I don't stop to be decent, I don't stop to be human. The curse for the people that need to be touched. Me gusta y por eso le pego el escabio. A nadie provoco ni obligo jamás. Y al fin si tomando me hago
kurda no más. Presidente, allora abbiamo visto questi balli meravigliosi, vediamo se riusciamo a fare il collegamento con Dino Vecchiato, ma noi al momento non ce l'abbiamo. Ecco, cosa dicono le persone che frequentano questi corsi, che vengono da voi? Alla fine, perché io li vedo sereni, tranquilli, rilassati. È importante, ecco, ritornare a casa dopo aver passato una giornata come questa assieme, l'arte, la cultura, la musica, socializzare. Prego, Presidente. Allora, le persone vogliono uscire di casa, questo è poco e sicuro. Noi incentiviamo anche le visite culturali a musei, a mostre, facciamo anche dei viaggi giornalieri e quindi c'è una grande partecipazione, viene tutto esaurito in pochissimo tempo. Se vuole io comincio a introdurre un po' il questionario, il sondaggio che c'è stato, così aspettiamo un attimo che arrivi il mio vicepresidente. Posso anticipare dicendo che il consenso è stato molto alto di risposta, abbiamo avuto 400 e passa anche questionari compilati, l'età media diciamo che il grosso era concentrato praticamente tra i 66 anni e i 70 e poi via via fino anche oltre gli 80 anni abbiamo l'11% che ha risposto. Mi intriga molto questo sondaggio, Presidente. Sentiamo prima Paola da Campo San Piero. Vai Paola, ciao. Ciao Mirella. Ieri sera, abbastanza tardi, trasmissione Parlamento, era sotto mezzanotte, hanno fatto vedere due, penso sia stato magistrati, non so, che diceva le loro ragioni del sì e del no. Comunque era sotto mezz'orario, era verso dopo mezzanotte. E giorni fa, adesso ho trovato un lavoro, sono in pensione, il giorno dell'anniversario della guerra in Ucraina, dopo 4 anni, sì. E posso vedere quello che voglio, insomma, sono casa in pensione. E ho fatto vedere i familiari, sia ucraini che russi, intervistati. Dopodiché Papa Leone ha mandato i farmaci. E c'è stato uno scambio di 500 prigionieri ucraini e russi. Alla sera, il giornale della sera, non viene assolutamente parlare, la gente a lavorare, ecco, di questo scambio. E dopo non mi ricordo cosa che volevo dire, ecco.
No, ma hai fatto bene Paola, perché delle volte, sai, anche questa comunicazione con voi, queste telefonate sono molto importanti, perciò ti ringrazio Paola di quello che hai detto. Se mi viene in mente, se no passiamo alla Presidente per capire, ecco, l'importanza anche dell'ascolto, Presidente, quello che fate anche voi, perché è anche un ascolto alle fragilità. Prego Presidente. Certamente sì, infatti l'accessibilità e la solidarietà è uno dei nostri punti forti, diciamo così. La nostra sede a Mestre in via Cardinal Massaie spesso entrano persone proprio per parlare, per conoscerci, per stare insieme a noi, insomma. Ed è uno spaccato di vita che ci viene incontro, insomma, che bisogna conoscere. E la città di Mestre è ricca di queste situazioni, veramente. Esiste per esempio nel territorio la vetrina del volontariato, no? Che è proprio vicino alla nostra sede, dove ci sono tutte le associazioni di volontari che interagiscono. Agiamo in rete, ci condividiamo i problemi, cerchiamo di risolverli e promuoviamo anche dei momenti insieme, anche ludici, perché no, aperti alla città. E questo penso che sia una strada da percorrere, da incentivare sempre più, insomma. Il sociale lo richiede sempre in modo più forte ed evidente, diciamo. Visto l'età della popolazione che abbiamo, penso che devono proprio investire in questo, non c'è niente da fare, i numeri sono numeri, da là non si scappa. Allora abbiamo Dino Vecchiato, Presidente, oppure non ce l'abbiamo? Niente, non ce l'abbiamo. Allora andiamo a vedere il quinto video e poi lo commentiamo. Questa è la misura di borsa. Andiamo qua e siamo a 11 euro. Comincia a venire così. Ora si drissa anche il viso. Quasi inesistente. Per essere inesistente praticamente basta sporcare il pennello e tirarlo fino a quando non c'è più colore. 1, 2, 3, elle craignait de montrer quoi? Son petit itsy bitsy teeny weeny, tout petit petit bikini qu'elle mettait pour la première fois. Un itsy bitsy teeny weeny, tout petit petit bikini, un bikini rouge et jaune un petit peu. Il mattarello lo considero una tecnica trasparente. 1, 2, 3, voilà ce qui arriva.
maintenant s'est lancée hors de l'onde. Elle craint toujours les regards indiscrets. C'est le moment de faire voir à tout le monde ce qui la trouble et qui la fait trembler. 1, 2, 3, elle a peur de montrer quoi? Son petit itsy-bitsy teeny-weeny, tout petit bikini qu'elle mettait pour la première fois. Un itsy-bitsy teeny-weeny, tout petit bikini, un bikini rouge et jaune à pipa. Si cette histoire vous amuse, on peut la recommencer. Si c'est pas drôle, on s'excuse. En tout cas c'est terminé. Intanto complimenti, sono dei video veramente stimolanti, mi sa che dovrò fare un'altra trasmissione, non è mai troppo tardi, perché veramente questi video fanno capire l'importanza a casa che ci siete, che potete farcela, telefonate, chiamate, informatevi per arrivare a questo. Abbiamo finalmente Dino Vecchiato, grazie Vicepresidente, finalmente siamo riusciti a collegarci per sentire di questo sondaggio che si parlava prima. Prego Vecchiato. Sì, buongiorno. Scusa per il ritardo, ma non ho visto le mail di ieri, quindi mi sono... L'importante è che siamo riusciti ad arrivare, non è mai troppo tardi, sì. Ecco, perfetto. Ho sentito alcuni stralci, prima ho sentito la Presidente che diceva che abbiamo contattato, cioè hanno aderito al sondaggio 430 persone, attinte dalla popolazione che frequenta i nostri corsi, nostri e di altre associazioni che fanno parte della stessa, che svolgono la stessa attività. Il sondaggio è sostanzialmente focalizzato sulla opportunità di vedere come le persone di una certa età vivono l'ambiente, la casa che usano e come potrebbero cambiare questa situazione abitativa. Il sondaggio parte da una visione dell'età, sostanzialmente noi abbiamo non voglio darvi dati perché sennò fa un po' diventa un po' noioso. Comunque il 50% delle nostre persone sondaggiate appartengono alla fascia d'età 66-75 anni. Il 67%, quindi la grande maggioranza dei nostri, sono donne. E poi e sono anche persone molto legate al proprio ambiente, tale per cui il 90% circa vive nella stessa realtà da oltre 20 anni e vive felicemente, diciamo così, con il proprio partner. Solo una piccola minoranza vive con parenti o da solo o in altre realtà. Quindi insomma diciamo che la situazione si presenta abbastanza bene. Poi cosa posso dire? Posso dire che considerano la loro abitazione adeguata ai loro bisogni, anche se rimarcano alcune difficoltà, soprattutto per quanto riguarda come si chiamano, le difficoltà abitative, diciamo, le barriere abitative, le scale, eccetera. Chi conosce il territorio sa bene che grande parte della nostra edilizia è data fine anni 50, primi anni 60, anni 60 e metà anni 70, dove proliferavano gli piccoli condomini da 3-4 piani, quindi senza ascensore, dove quindi c'erano le scale e dove le case erano confinate direttamente dalla strada, senza nessun marciapiede, senza nessuna possibilità di raccordo. Da qui anche la loro
il timore, no? Il timore delle persone, perché la strada è uno degli elementi che individuano come più pericoloso. Tra le cose pericolose vedono la paura. Diciamo che soprattutto la sera, di notte, sono hanno un senso di paura notevole, di giorno meno, di giorno sono più tranquilli e più diciamo confidenti sia nella loro casa che nell'ambiente esterno. Dicono che la mobilità, loro si mobilitano prevalentemente, hanno buona mobilità in automobile e in macchina, quindi poi quindi per quanto riguarda le paure, i rimedi che loro individuano un problema legato alla manutenzione, alla illuminazione. Scusate. E se vediamo bene, il problema della illuminazione pubblica, ma anche il problema della illuminazione fornita dai negozi sulle strade del quartiere. Perché se questo lo associamo, questa è un po' di fantasia che non viene dai numeri direttamente, ma se associamo questo bisogno di maggiore luce, maggiore illuminazione, se lo associamo al fatto che la maggior parte va in macchina e va per fare le spese, possiamo trarre la conclusione che la costruzione negli ultimi 20 anni di grandi unità commerciali nella periferia della città ha creato un vuoto nei quartieri, nella città, per cui molti negozi sono stati costretti a chiudere, costringendo le persone ad andarsi a rifornire all'esterno. Difatti, tra i rimedi che propone la maggior parte delle persone è quello di, oltre che ovviamente maggiore presidio all'interno dei quartieri da parte della forza dell'ordine, anche una maggiore vita di quartiere che sono anche le relazioni tipiche che vengono dai negozi e che sono... Pronto, mi è sparito il video. No, ma noi la vediamo bene, Presidente. Quello che però traspare da quello che ha detto lei, ecco, socializzare. Una volta si usciva e si diceva, mi ricordo anche mia nonna che diceva fardo ciacque, ecco, in merceria, vado a trovarmi amiche in merceria. Ecco, erano punti di riferimento importanti, qualcuno non l'ha capito e io so che ci sono dei progetti portati tanti anni fa proprio nei comuni, nei centri storici, dove si diceva chiaramente sì, far crescere anche questi centri commerciali, ma attenzione ai negozi di vicinato, attenzione ai centri storici, devono avere un equilibrio. Questo non è stato fatto, purtroppo, avete capito quello che è successo e cosa dice questo sondaggio. Questo sondaggio è chiaro, loro vogliono il negozio di vicinato, la comunità, è là che si socializza, è là che ci si incontra e veramente io mi domando dove qualcuno vuole andare a parare con una popolazione sempre più diversamente giovane, con problemi di mobilità, con case che purtroppo hanno le scale, come chiama sempre la nostra Paola da Padova, e io dove vado, come faccio a muovermi con patologie. Sentiamo il Presidente Franco, ecco, abbiamo sentito questo sondaggio che ringrazio veramente perché fa riflettere su molte cose. La politica dovrebbe, ecco, leggere questo sondaggio, anche gli amministratori, per capire l'importanza del vicinato, del negozio di vicinato, di socializzare, del mondo del volontariato. Prego, Presidente. Sì, noi presenteremo i risultati e apriremo il dibattito su questo a fine aprile, il 21 e il 29 aprile all'M9 di Mestre, dalle ore 17 alle 19. Inviteremo anche le amministrazioni locali perché il problema va gestito insieme e l'ascolto, ripeto, dei cittadini è molto importante, quindi che ci sia una rappresentanza politica e sociale è
è evidente che sia importante anche aprire questo dibattito e portarlo alla cittadinanza. E io vi invito a diffondere tutto questo se potete, e ringrazio per la trasmissione di oggi che lo rende possibile. Apriremo anche noi una campagna di diffusione su questo, ripeto, i temi sono ormai maturi. Comunque mandi una mail al Media Nord-Est, noi abbiamo la sede a Venezia perché è importante esserci, è un sondaggio molto importante che avete fatto, sono numeri importanti, perciò la prego Presidente di mandare una mail alla nostra Media Nord-Est di Venezia perché veramente noi ci saremo, perché è importantissimo quello che uscirà da questo sondaggio e cosa diranno gli amministratori, ecco l'investimento che vogliono fare soprattutto per questi diversamente giovani, perché io dico sempre Presidente che se siamo diventati così grandi, belli e bravi è merito di questa gente, ecco, che ha sofferto tanto, ha lavorato tanto e che adesso ha voglia forse anche di divertirsi, di staccare la spina anche con la cultura, che vuol dire arte, musica e svago vuol dire anche questo. Allora andiamo a vedere questo ultimo video, poi salutiamo gli ospiti e poi sentiamo anche il Presidente Vecchiato, il Vicepresidente Dino Vecchiato. Affrontare un incendio con le pompe verso sera, però l'acqua in me non c'era per poter funzionare. Pompa qua, pompa là, pompa su e pompa giù. Però il capo ebbe un'idea veramente peregrina, caricò con la benzina tutti quanti gli estintori. Pompa qua, pompa là, pompa su e pompa giù. E in meno di un secondo nel villaggio già bruciato tutto il fumo se n'è andato nei portoni dei pompieri. Viva qua, viva là, viva su e viva giù. Viva i pompieri, vivi giù, che quando passano i cuori fiammano. Viva i pennacchi rossi e blu. Viva le pompe dei pompieri, vivi giù. Viva le pompe dei pompieri, vivi giù. Dovete pensare che all'interno del Sole ci sono miliardi e miliardi di bombe H che esplodono in continuazione e questa esplosione continua che avviene all'interno del Sole deve necessariamente farlo esplodere. Quando noi gettiamo anche una bomba a mano, questa qui esplode e si allarga, per cui il Sole dovrebbe allargarsi sempre di dimensione, cioè diventare sempre più grande. Perché non succede questo? Perché contemporaneamente a questa esplosione c'è un'altra forza che è presente in tutto l'universo e che è la più piccola forza delle quattro forze che noi conosciamo, ed è la forza di gravità. La forza di gravità ha la caratteristica di attirare tutto quanto verso il centro di gravità. Cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Avrei bisogno di centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Che bello, noi cantiamo, balliamo e loro osservano, l'uomo osserva sempre. Allora Dino Vecchiato come ci saluta e vi ringrazio veramente, questa mattina abbiamo visto delle cose bellissime, abbiamo sentito delle cose importantissime. Prego Vicepresidente. Io niente, volevo dire il quadro che viene fuori di una realtà tutto sommato legata al proprio territorio e legata alla propria famiglia, alle proprie cose. In prospettiva possiamo dire che da questo sondaggio viene fuori un bisogno richiedono i sondaggisti nelle ultime domande che abbiamo fatto, hanno un bisogno di socialità, e un bisogno di
che vengano create maggiori iniziative per la socializzazione e per la relazione tra di loro, e quindi questo è il messaggio sostanzialmente che viene fuori in ultima dall'elaborazione del sondaggio. Grazie a Dino Vecchiato, vicepresidente Uni3. Sentiamo come ci saluta Mara Franco, invece, che è presidente di Uni3. Prego, e sempre grazie Presidente, è stata una bellissima ora con voi, veramente abbiamo imparato tante cose, non è mai troppo tardi, muovetevi. Prego Presidente. Microfono. Maggioritaria. E quindi bisogna che qualcuno ci ascolti, che qualcuno ci segua e che ci accompagni in questi progetti di vita che noi portiamo avanti. Ringrazio l'ospitalità di oggi, che è stata per noi molto importante, un momento di riflessione, anche di autoriflessione, e quindi spero di essere ancora rinvitata prossimamente e portare avanti anche le nostre esperienze molto vive. E vi invito all'M9 il 21 e il 29 aprile del prossimo mese. Grazie veramente, ci saremo Presidente, ci saremo, e la inviterò ancora, veramente avete fatto capire tante cose, ecco, forse bisogna conoscere, più comunicazione, perché veramente sennò non ce la faremo mai, dobbiamo unire le forze Presidente, non c'è niente da fare e dovremmo farlo noi purtroppo, ecco, le associazioni devono unire le forze. Grazie, pubblicità. Allora questa mattina appunto abbiamo degli ospiti graditissimi, faremo anche lezioni di sicurezza un po' più avanti, perché veramente è un onore per me avere questi invitati, questi ospiti. Abbiamo Marco Laurito, che è il presidente di questa associazione, assieme alla moglie Alessandra Gallina, Alto Volume, ecco, perciò parleremo di sordità, parleremo di labiale, di tante cose, anche della lingua dei segni magari, che fa così fatica ad essere capita, e l'importanza invece anche della lingua dei segni, ma soprattutto cosa fa Marco Laurito, e poi sentiremo anche Alessandra Gallina. Allora Presidente, cosa ci racconta di questa associazione Alto Volume? Beh, allora, prima di tutto devo ringraziare, perché è doveroso, Media Nord-Est e i canali Antena 3 e Rete Veneta, che ci danno l'opportunità di spiegare, raccontare quello che facciamo quotidianamente. Ecco, allora Alto Volume è un'associazione che aiuta bambini sordi di famiglie in difficoltà economiche, donando apparecchi acustici di alta fascia tecnologica, per permettere loro di sentire al meglio possibile, tecnologicamente possibile. Poi come altra attività è quella di sensibilizzare sul problema della sordità all'interno delle scuole, facendo capire agli alunni le difficoltà dei loro coetanei sordi, quindi in qualche modo cercando di favorire l'avvicinamento e la cosiddetta inclusione tra alunni udenti e non udenti. Poi l'anno scorso noi siamo diventati docenti esperti incaricati dalla Regione Veneto tramite la DGR 1410 del 2024, docenti esperti per in qualche modo aiutare, istruire, se così posso dire, il personale del 118 della Regione Veneto e delle varie USL. E qui ringrazio la ULS3 di Venezia che ci ha dato questa opportunità. Ecco, con questa attività noi abbiamo dato delle indicazioni al personale medico su come meglio interagire con i pazienti sordi quando entrano nei pronto soccorsi, e per questo scopo noi abbiamo stilato un protocollo che adesso è in fase di approvazione da parte della Regione Veneto, protocollo che verrà utilizzato dalle varie SUEM nel Veneto. Ecco, e poi una cosa nuova, proprio fresca, è che io in qualità di fisico, ecco, ho deciso di
in qualche modo dare il mio contributo tramite le mie competenze nella ricerca in ambito della sordità, perché non so quanto tempo ho a disposizione Prego, per raccontare, Presidente, tranquillo. perché la storia è un pochettino lunga, ma cerco di essere sintetico. Che allora negli ultimi anni io ho cominciato ad avere problemi col rumore, perché come immagino sappiate il rumore è un grosso ostacolo per i sordi, sì, anche per le persone udenti ovviamente, però per i sordi è un ostacolo molto importante. Io negli ultimi anni ho cominciato ad avere problemi col rumore che mi impediva in qualche modo di creare, in un ambiente di rumore, di creare le frasi, i pensieri, ecco. Allora è successo che l'anno scorso abbiamo conosciuto un campione di rally che è tuttora in attività giovane, che in qualche modo mi ha avvicinato al mondo del rally, che fatalità è un mondo dove il rumore è estremo. Giusto per dare un dato, all'interno dell'abitacolo di una macchina si parla di 90, 100, 110 decibel, che sono pressioni sonore altissime, addirittura tra pilota e copilota non riescono nemmeno a sentirsi, è impossibile, motivo per cui loro devono dotarsi di cuffie speciali per poter dialogare tra loro. C'è il famoso navigatore che dice al pilota come fare, come affrontare le curve e così via. Ecco, allora, in questo contesto mi ha in qualche modo avvicinato al rally tramite il suo simulatore professionale, perché tutti i rallisti professionisti utilizzano i simulatori per tenersi sempre in esercizio, e lì ho scoperto che il rumore da ostacolo nella mia vita è diventato un alleato, perché una risorsa, una risorsa, esatto, perché ho provato il simulatore in silenzio e insomma non riuscivo a guidare. Allora il pilota mi ha detto: mettiti le cuffie, ascolta il rumore, e da lì ho capito che il rumore in quei contesti è importante, perché si capisce quando la macchina è al limite della tenuta, il cambio della marcia e così via. Allora in questo ambito ho detto, tramite anche delle conoscenze in ambito accademico, perché appunto conosco dei ricercatori in vari ambiti, ecco, è nata l'idea di progettare un progetto di ricerca appunto mirato alla pulizia del suono in ambienti di estremo rumore, poter permettere alle persone sorde e poi di conseguenza anche le persone udenti di poter dialogare in ambiti di suono estremo, quindi implementare delle tecnologie in cui pulire il suono e migliorare il cosiddetto rapporto segnale-rumore in situazioni estreme, appunto. Cioè, il rumore diventa anche una guida. Il rumore diventa una guida, esattamente, perché senza rumore in certi ambiti non si fa esperienza. Diciamo, potrei dire in una frase: se il rumore negli anni, nella mia vita, è stato un ostacolo all'esperienza, perché noi siamo esseri relazionali, dialoghiamo, però se c'è il rumore in mezzo diventa difficile dialogare, è difficile fare esperienza, provare emozioni. Però ci sono dei contesti dove il rumore è il protagonista, che ti permette di fare esperienza, ti permette di eseguire, di fare. Allora, sempre in quest'ambito, e chiudo questo racconto lungo, in questo ambito in questo ambito di ricerca noi faremo anche ricerca in ambito di idratazione, perché si è scoperto che, insomma, da qualche anno a questa parte, che l'idratazione migliora l'udito. Delle ricerche hanno mostrato che l'udito, le frequenze alte, acute, vengono migliorate, si sente meglio le frequenze acute. Poi i rallisti, sempre perché siamo in ambito rally, ringrazio il mondo l'ACI Sport e il mondo del rally, che in qualche modo ci sta accogliendo per questo tipo di progetto di ricerca che è stato progettato, però adesso siamo in fase di raccolta fondi, perché la ricerca ha dei costi, ha bisogno. Certo. Okay. Investimento. Esatto, ecco, e sempre in questo ambito di ricerca l'idratazione è un altro capitolo importante, perché i rallisti quando fanno le prove speciali perdono tantissima acqua. Tanto per dare qualche dato, il campione mi raccontava, che si chiama Andrea Piccardo, appunto diceva che spesso loro consumano in una singola prova speciale, anzi 3 prove speciali, perché sono una giornata intera di gare, 7 litri d'acqua.
Infatti noi vediamo quando escono dalle macchine la prima cosa bevono, non c'è niente da fare, grondano proprio, sì. È una cosa importante. Alessandra Gallina, allora questa esperienza importante, questo marito fisico, ma non solo, che si proietta su un futuro che non avrebbe mai immaginato, il rumore diventa una compagnia, diventa una guida per la quotidianità anche, prego. Guardi, io parlo come appunto moglie caregiver, perché ricopro anche questo compito, diciamo che non è un compito per me, però io sono molto orgogliosa perché mio marito si è laureato senza che l'università sapesse che era sordo, perché veniva da un contesto familiare che non accettava la sordità, e quindi si è impostato nel vivere in questo modo. Chiaramente si è molto debilitato. Dopo, in quei periodi, a 53 anni, non c'era tutto questo concetto di inclusione. Quindi il mondo del lavoro nell'ambito scientifico non gli ha aperto le porte. Quindi io sono contenta perché adesso è arrivato, ha maturato in ambito informatico, per carità, questo sì, si è realizzato, però giustamente è arrivato, lui non l'ha detto, però ha questo piccolo residuo che ha, anche l'apparecchio super tecnologico comincia a non essere di supporto bene, e quindi vederlo così carico per aiutare prima se stesso ma anche gli altri, certo. Questo gli rende onore. Io sono contenta perché è la seconda volta che dice che è fisico, perché è molto, molto umile nel suo modo di porsi, no? E quindi però giustamente, se dobbiamo fare un progetto e raccogliere fondi, bisogna avere il merito, anche capire, capire, giusto, è una persona, chi chiede i soldi, cosa facciamo e dove vanno, perché adesso si fa presto a tirare sui soldi, però non si sa mai dove vanno. No, il problema sa qual è, Presidente, che siamo in tanti, tutti vogliamo soldi, sono create tante associazioni, ogni giorno nasce un'associazione nuova, e purtroppo le tasche degli italiani non sono piene, e quelli che hanno tanto purtroppo sa cosa fanno? Non tutti, ma una buona parte mettono i soldi davanti a uno specchio. L'ha mai visti? No. Sì, glielo dico io. Allora quelli che si specchiano li danno in beneficenza, e quelli invece che rimangono se li tengono loro. Ha capito? Ecco, una parte ha capito come funziona, invece dovrebbero investire sulle fragilità, investire su quello che è il bene della comunità. Certo. Chi ha tanto dovrebbe aiutare chi ha poco. Ecco, specialmente io penso sia i bambini che i diversamente giovani, che hanno tutto il diritto di stare assieme, di vivere la quotidianità, e se arrivano certe patologie è giusto capire che la scienza e la ricerca hanno fatto passi da gigante. Non è possibile che se io posso comprare quell'apparecchio, giusto, ha ragione, infatti posso vivere la quotidianità, io che non ho quella fortuna cosa faccio? Certo, è facile. Ecco, questo dovrebbe. Allora adesso andiamo a fare anche lezioni di sicurezza. E questa mattina abbiamo un altro informatico, abbiamo Daniele Pitteri, che vi ho fatto vedere una piccola pillola di sicurezza prima, andiamo a sentire, poi coinvolgiamo anche i miei ospiti. Oggi facciamo una lezione sull'intelligenza artificiale. Vediamo quali novità sono state inserite dalle varie produzioni, dai vari sistemi, e cosa si può fare di nuovo con queste cose qua. Sta arrivando l'intelligenza artificiale di Meta, e quindi per utilizzare il sistema di intelligenza artificiale di Meta non servirà più uscire dalle app, dall'app di Instagram, dall'app di Messenger e soprattutto dall'app di WhatsApp. Quindi nella nuova versione di WhatsApp, che ancora non avete ma vi arriverà pian pianino, ci sarà un nuovo tasto, che sarà un tasto circolare blu di intelligenza artificiale, ok? E quindi voi state comunicando con l'intelligenza artificiale, potete fargli richiesta, potete fargli ricevere testualmente risposte, e quindi col telefonino, il vostro telefonino diventerà sempre più lo strumento per accedere a tutti questi contenuti. Fisico cosa ci
si dice, questa intelligenza artificiale, questi strumenti che hanno all'interno, a casa non lo sanno neppure, per fortuna che questo informatico l'ha spiegato molto bene, guardate che ce l'avete, quel cerchietto blu che voi vedete apparire, che gira, ecco, ma siamo in grado di essere preparati a questo, questa popolazione all'ultimo momento devi fare lo SPID, la carta di credito, ecco l'intelligenza artificiale, e questi ti guardi e dico cos'è sta roba? Prego. Sì, in effetti ha ragione Mirella. L'intelligenza artificiale è un argomento molto vasto che è iniziato negli anni 70 con le prime ricerche in ambito informatico, però quello che mi sento di dire come prima battuta è un pensiero che io ho ricorrente, che abbiamo avuto troppa tecnologia in troppo poco tempo. Bravissimo. Sì, ecco, questo è quello che mi sento di dire. Ecco. Però l'altra cosa, non tutti i mali vengono per nuocere, a patto che si utilizzi l'intelligenza artificiale al servizio della nostra creatività, perché quello che è successo nel corso della storia dell'uomo, l'avanzamento tecnologico fino a prima dell'intelligenza artificiale era per alleviare la fatica fisica del corpo umano, perché il corpo umano nei lavori pesanti, lavori rischiosi, era a rischio. Però qui non c'è più il rischio tanto dal punto di vista fisico, ma c'è il rischio dal punto di vista del processo cognitivo dell'essere umano. L'essere umano, tramite l'intelligenza artificiale, delega a questa entità astratta, senza anima, chiamiamola così, la sua capacità di decidere, di creare. Infatti molto spesso ormai si vede che ci sono persone che danno a queste realtà informatiche algoritmiche il compito di creare anche delle realtà artistiche, oppure di dare all'intelligenza artificiale il compito di decidere per lui, essere umano, cosa fare e non fare. Però è sempre la mano dell'uomo che muove questo, sì. C'è sempre questa figura, parliamo di intelligenza artificiale, di algoritmi, però è sempre l'uomo poi che manovra, e qua mettiamo assieme la parola etica. Ecco, io devo sapere che però devo abbinare anche la parola etica, perché sennò chissà dove mi porterà. Abbiamo visto cosa si può fare con l'intelligenza artificiale, e quello che mi preoccupa veramente, dottor Laurito, è questi giovani che se non vengono controllati, i messaggi che arrivano specialmente da questi stati dove veramente il valore, non so se è proprio, si fanno il fidanzatino con l'intelligenza artificiale, attenzione, sono messaggi devastanti. Noi dobbiamo parlare di valori, sì, la scienza, la tecnologia, la ricerca, ma attenzione, come diceva Papa Francesco, che era molto intrigato sull'intelligenza artificiale, voglio capire però dove si può arrivare e come fermarla. Mi sta molto bene negli ospedali, è fondamentale, ma non nella scuola, perché i ragazzi arrivano già con i compiti fatti dall'intelligenza artificiale. Io ho avuto un insegnante che me l'ha detto, perché i nostri giovani stanno volando con questi strumenti, li mettiamo in mano a 4 anni. Pensate cosa riescono a fare, ma mio figlio è seduto in poltrona tranquillo col cellulare, ma dove sta navigando? Tu sei in grado di capire dove sta navigando tuo figlio? Prego dottore, mi fa molto interessante quello che sta dicendo. Sì, sta dicendo cose molto interessanti e giuste, soprattutto i giovani che sono in fase di sviluppo della loro forma mentis, perché appunto il sistema scolastico è concepito per dare informazioni, ma soprattutto per permettere ai giovani di creare una loro capacità di discernimento, di capacità critica. Appunto, dando già ai bambini di 4 anni questi strumenti, si toglie o si riduce questa possibilità a questi giovani di crearsi, di fortificarsi ed essere in grado di affrontare poi la vita di tutti i giorni, perché se si abituano e arrivano all'età di 21 anni che non sono in grado di valutare ciò che è giusto, ciò che non è giusto, cosa decidere, cosa non decidere, dopo diventerà un problema. Posso fare una domanda a mio marito? Prego, prego. Tu sei un bambino sordo. Cosa rispondi a perché i suoi apparecchi sono collegati in wifi con le televisioni, con i cellulari,
Per i nostri bambini sordi, questo come lo vedi, come lo valuti? È un aiuto o è un tornare indietro e una chiusura all'interno? Perché i nostri bambini non escono dalle camere, dalla casa. Non escono più. Mori, basta vedere i numeri che ha questa... Ma il sordo fa già fatica nella comunicazione, quindi un bambino sordo che si trova a gestire delle apparecchiature elettroniche sui social, tu come valuti? Cioè, Allora, come lo vedi? Allora, prima di tutto va detto che l'intelligenza artificiale sta entrando negli apparecchi acustici, ma questo per cercare di ottimizzare il discorso rumore che citavo prima, e quello è già una cosa importante, una buona cosa, perché va a aiutare la fatica fisica. In questo caso c'è il sistema uditivo nervoso, nervo acustico, eccetera, e tutto il sistema uditivo che viene messo in gioco e basta. Cioè, quindi è un aiuto a migliorare l'interazione con altre persone, e questo è una conquista. Per il resto, i sordi, le persone che hanno perdite uditive importanti soprattutto, quello che devono conquistare è la capacità di relazionarsi, perché la sordità allontana le persone. Le persone con perdita uditiva si allontanano per motivi tecnici dalla società, perché non sono in grado di dialogare in maniera normale, serena, come fanno gli udenti in tutte le circostanze. Allora, se la tecnologia, l'intelligenza artificiale viene usata per facilitare la comunicazione, benissimo. Altrimenti, se è, come ho detto poco fa, un'entità che si sostituisce alla capacità di decidere, di creare, di fare, di lavorare, allora lì può diventare un problema. Allora, io assieme appunto a Gianni Donadel abbiamo iniziato a fare queste lezioni di sicurezza, e soprattutto per le truffe. Le truffe cambiano, ma la difesa resta la conoscenza. Negli ultimi 2 mesi, durante queste puntate del sabato mattina di Sveglia Veneti, rivolgendoci ai diversamente giovani come noi, abbiamo affrontato un tema che riguarda la sicurezza nella quotidianità digitale. Cosa ne pensa, dottore? Nel senso, l'importanza di conoscere il digitale, perché il digitale può essere sicurezza ma anche insicurezza se non lo sai usare, e ti può portare a far male, tanto è vero che le truffe, ecco, se uno non sente bene basta sbagliare a rispondere al telefono, se tu dici sbagliando il sì, ad esempio, ti viene prelevato qualcosa in banca, cioè basta una sillaba a questi truffatori per cambiarti la tua sicurezza di vita. Prego. Allora, per quello che io so, quando si creano questi arrivano a buon fine, in senso amaro, queste truffe, perché la persona che è stata coinvolta non si è accorta in tempo che è nell'ambito di una truffa, perché la truffa, per essere portata a compimento, deve essere fatto tutto un percorso di domanda e risposta, e la persona vittima in qualche modo viene accompagnata. Non è un attimo, perché portare via i dati personali, tipo una carta di credito, può essere un attimo, ma portare via i dati tipo le credenziali di accesso di una home banking non è un attimo, perché la persona deve digitare su una pagina fake tutti i propri dati e quindi fornire al truffatore tutto quello che serve per alla fine purtroppo svuotare il conto corrente in banca, come purtroppo succede nel mondo. Quindi quello che mi sento di dire è che le persone dovrebbero essere istruite, come ci sono ormai da decenni corsi di informatica, magari si ricorderà, i corsi di patente europea che si insegnava Office e tutti quegli strumenti necessari per fare lavori di ufficio e così via. Dovrebbe esserci una diffusione di corsi di come difendersi da queste situazioni, da questi rischi. Quindi tutte le tecniche che sono anche semplici, tipo, faccio un esempio molto semplice, quando arriva un SMS e non sai di chi è, quell'SMS va ignorato. Esatto. Non è che dice, non dovete schiacciare, andare a vedere, esatto. Non dovete schiacciare. È molto semplice, perché se il mittente di questo SMS è perfettamente sconosciuto o dubbio, basta anche dubbio, va ignorato e cancellato. Dopo, se è la banca telefonerà a casa, dirà, senta Marco Laurito, può venire qui che le devo dire qualcosa, le vorrei proporre qualcosa o ho un'informazione importante per lei. Ecco, allora facendo
tenendo conto di tutti questi accorgimenti, ecco che il rischio di truffa è praticamente nullo. Lei ha detto una cosa importante, tanti strumenti, ecco, una ricerca e una tecnologia avanzatissima, poca conoscenza. Ma siamo un po' in ritardo, siamo molto in ritardo perché la popolazione giovane non ha problemi di sicuro, ma noi abbiamo la maggioranza della popolazione che è diversamente giovane. Io ho citato prima un cardiochirurgo, qui davanti alle telecamere seduto dove è seduto lei, ha detto per fare lo SPID non so quanto ci ho impiegato, non ci riuscivo e non è l'ultimo della classe. Infatti. Cioè non è forse che hanno messo degli strumenti che neppure loro sanno adoperare, perché io vedo quando faccio i collegamenti, ecco, hanno 3-4 persone che gli mettono tutto a posto, ecco, non faccio nomi, non faccio niente, però non sanno neppure loro che vogliono darci l'ordine, no, tu devi usare questo, cioè loro non possono togliere la carta, non potevano togliere la carta, il contante e mettere in mano la carta di credito immediatamente, questi erano spaventati, impauriti, no, io uso il contante, io non capisco niente, ecco, non riesco a capire perché non si fa prevenzione prima, aiuto prima, poi ti do lo strumento, ma prima ti insegno. Ecco, io do lo strumento a 4 anni al bambino, è logico che a 10 ci naviga, ma non possiamo dare lo strumento a un 80enne, un 70enne se prima non ha fatto un percorso, non è che sia, cioè perché mettono tutte quelle app? Mettimene 2 che mi servono, non mettermene 20, come faccio a cancellarle? Non riesco, devo farmi aiutare e questo aiuto bisogna vedere da chi viene dato e come viene fatto. Galina, lei è una donna, questa sicurezza anche per quanto riguarda questi strumenti anche a donne che non riescono a gestire. Io sono la prima perché sono comunque, il mio lavoro sono un geometra, quindi sono un tecnico, però sono molto imbranata con questa gestione di tutti questi app. No, ecco. Non siamo nati con questi strumenti. E poi non dobbiamo neanche sentirci in colpa se non li sappiamo usare, no? Ecco. No, perché quasi è una vergogna dire guarda che io non ho mica capito come dico, si ma in fa. che mondo sai? La cosa che mi dicono, ma tanto se tu sei vecchia ti devi adeguare, ma non è così. Infatti la nostra lotta l'abbiamo portata anche a questo percorso sanitario, perché anche in ambito sanitario quando si accede con una chiamata d'urgenza tante volte fanno troppe domande, abbiamo persone anziane, abbiamo i sordi che non rispondono e quindi anche qui Marco si è messo in discussione proprio per superare queste cose tecnologiche. Ma metti lo SPID, ma uno che sta male può mettere uno SPID, secondo lei? O la telemedicina. O la telemedicina. Per carità, sono tutte cose all'avanguardia, bene, ma andiamoci piano, perché ci sono i sordi, noi siamo chiaramente per questo ambito, ma anche tante persone anziane. Capisce? Quindi noi nel nostro piccolo stiamo cercando di sensibilizzare anche le istituzioni, ma non per tornare indietro, è per rendere più accessibile, perché già un sordo che si reca in pronto soccorso oppure chiama, che deve attivare tutti questi codici, che già non parla con nessuno, vanno in crisi. Cioè ci sono stati dei sordi che sono stati tracheotomia, hanno rischiato la tracheotomia perché pensavano che si fosse soffocato ed era solo sordo. Non è riuscito a dire che era sordo, perché vedi, lei vede il dottor Laurito che parla, perché sembra è una disabilità invisibile, sembra che non ha niente. Sì, a casa dicono, esatto. Allora, infatti la sordità ha tante sfaccettature. Sono d'accordo. Capisce? Quindi non è solo alziamo la voce e il sordo sente, no, l'orientamento, se io gli parlo se lei si alza e si mette dietro, Marco non sente niente. Quindi ci sono tanti aspetti e questo che cosa porta? Che vivono in ritardo, anche nel rapporto emozionale vivono in ritardo, nel senso che sono più rallentati in questa società, quindi tutto quello che è tecnologico, che è virtuale, che è veloce, è un mondo che corre veloce. Però cosa ha fatto la natura? Li ha muniti di un'arma importante che è la sensibilità. E questa sensibilità, guardate, io ho fatto dei percorsi con loro, è una cosa enorme. Loro col tatto, vero, con lo sguardo, riesco ad andare nel profondo, però vengono anche più colpiti capire la persona che hanno di fronte. Sì, questo c'è una marcia in più. Ecco, è una marcia in più che la natura toglie una cosa ma te ne dà un'altra. Quanto importante è anche lei è un fisico, rispettare la natura, perché mi sembra, ecco, ad esempio, io non voglio portarla su questo tema, ma mi piacerebbe averla ospite ancora, essendo fisico. Io sento parlare di nucleare
E io ho avuto un fisico che ha detto lasciamo perdere il nucleare in Italia, lasciamolo perdere, non siete in grado di gestire, ecco, non capite neppure di cosa parlate, eppure invece di sentire e di far parlare le persone che sanno di cosa stanno parlando, parla sempre qualcuno che non sa. E noi conforme ce la raccontano è come il sì e no, ecco vado a votare per simpatia perché a sto punto non ho capito niente, è talmente tecnica la cosa che devo andare a votare perché è un dovere, è partecipazione, ma non ho capito niente, andrò a simpatia, cosa devo fare? Ecco, non le sembra che sia arrivato il momento invece dove anche per le fragilità il capire deve essere molto importante, perché capire, ecco, lezioni di sicurezza, capire sicurezza. Prego, dottore. Ecco, mi scusi, mi permetta, ma cosa intende? Perché non La ho sicurezza proprio nel conoscere, nel capire, nel cercare di vedere anche che strumento ho in mano per essere sicuro. Ecco, questa nuova generazione per voi è fondamentale. Sì, allora i giovani hanno il vantaggio che per almeno i primi 15-20 anni di vita hanno tempo libero al di là della scuola e quindi possono esercitarsi a casa su qualsiasi cosa, quindi sui dispositivi informatici a iosa, così senza limiti di tempo. Mentre gli adulti, come soprattutto quelli che ormai lavorano, un tempo così non ce l'hanno più. E quindi ecco che diventa importante, come abbiamo detto prima anche lei, che ci sia la possibilità di avere istruzione su queste nuove tecnologie, soprattutto per i rischi, proprio perché l'informatica nel corso dei decenni ha aperto tanti varchi ai malintenzionati su come poter aggredire, in senso le persone poco informate o per niente informate. E soprattutto gli anziani, perché gli anziani ovviamente fanno parte di un'altra generazione, in un'altra epoca, in un altro modo di vivere, di comunicare e si trovano così pressoché all'improvviso o comunque in tempi molto rapidi a disposizione di modalità di comunicazione che sono aliene per loro. Ecco, e quindi ecco che soprattutto per loro una formazione, non dico continua, ma per lungo periodo su queste tecnologie sarebbe importante e fondamentale per evitare di metterli in estremo disagio di vita. Estremo perché ci sono dei casi in cui ci sono anziani che si trovano depredati delle loro sostanze monetarie. Ma pensi, dottor Laurito, che abbiamo visto un servizio di una rapina in una casa. Ecco, hanno cercato appunto di truffare, per fortuna questa coppia novantenne, anche sveglia, diciamo, sono riusciti a proteggersi. Quando hanno detto che al telefono loro continuavano a chiamare il 112 e il 113 per dire, e gli altri erano ancora collegati e rispondevano sempre loro. Non riuscivano a capire che non era stata interrotta la telefonata e che dall'altra parte c'erano ancora questi truffatori, e perciò loro dicevano: ma come, io chiamo il 112, 113 e rispondono sempre loro. Capisci che dobbiamo parlarne, dobbiamo informare, dobbiamo investire sui diversamente giovani, perché abbiamo dei centenari che sono meravigliosi. E hanno tutto il diritto di capire, non hanno tutti l'Alzheimer, ecco, o malattie invalidanti, ci sono delle persone che vogliono vivere, li abbiamo visti, ecco, anche sulla seconda parte. Perciò io ringrazio tantissimo Alessandra Gallina, vicepresidente Alto Volume, ringrazio ancora, ma veramente tanto, il dottor Marco Laurito, fisico, che è il presidente dell'associazione Alto Volume. Forse dovremmo alzare di più tutti il volume, perché a sto punto io non so più cosa dire, perché dietro l'angolo abbiamo un nemico che sordo di sicuro non è. Grazie, grazie. Adesso andiamo a vedere il vostro assegno a chi è andato. Ciao grande famiglia di Rete Veneta, siamo al Banco Solidale. Oggi è venuta a trovarci questa mamma che voi avete già conosciuto, non posso farla vedere naturalmente per un problema proprio di sicurezza e di privacy, anche di quelle bambine meravigliose che lei ha, sono 3, una piccolissima, la più grande ha 10 anni, poi c'è quella di 6 e quella piccolissima.
e però gli aiuti non arrivano. Noi stiamo cercando di sostenerla, il caso è seguito anche dall'avvocato Tocchetto e da Telefono Azzurro, sentiamo come stanno andando le cose. So che non hai trovato ancora un lavoro fisso, visto che dicono che lavoro ce n'è, basta aver voglia di lavorare, questa è la testimonianza. Oltretutto lei non ha una residenza ancora, perché lei non ce l'ha, diciamo così. Speriamo che i servizi sociali del suo comune, non diremmo quello, specialmente l'assessore sociale, si decida a prendere in mano con il sindaco questa situazione, perché è diventata una situazione intollerante. Allora, cosa vuoi dire? Lavoro, dicono che non avete voglia di lavorare, per quello non trovate lavoro. Non è niente vero, almeno da parte mia mi spezzerei in 1000 pezzi, soprattutto almeno per prendere una piccola parte per dare da mangiare alle mie figlie. Cosa vuol dire non avere la residenza? Perché bisogna anche capire, tu non avendo la residenza non puoi usufruire nessun aiuto. Ecco, non avendo la residenza non si può usufruire di nessun bonus, nessun reddito di cittadinanza e si fa fatica ad avere la documentazione per fare un ISEE, perché ovviamente se non hai quella non puoi avere alcun aiuto dal comune, da niente alla fine. Tu hai occupato abusivamente una casa, perché hai detto ero su una strada, le mie bambine stavano male, era l'anno scorso ancora, faceva freddo e tu sei entrata in questa casa. E sono arrivati anche gli amministratori, diciamo così, per vedere, però non sei in regola e puoi essere anche cacciata da un momento all'altro. Il problema è, qualcuno ti ha proposto un'altra soluzione? No, nessuno. Le tue bimbe dove vanno a scuola? Diciamo quanti anni hanno? Una 10 e più grande, mezzo, diciamo. 10 e mezzo, un'altra 7 e mezzo e la piccola 2. Tu non hai un compagno, sei completamente da sola, perché anche l'ultimo compagno ti ha lasciato, ecco, senza pensare che ci sono delle piccoline, molto piccole, da aiutare. Cosa vuoi dire? Perché ti sei trovata in questa situazione? Cioè, com'è possibile 3 figli, 3 situazioni diverse, però dramma pazzesco? Sì, mi sono fidata delle persone sbagliate. Ma una volta, 2 volte, dovevo arrivare anche la terza? No, basta. Ho capito io tesoro, basta, però adesso ne rimettono loro e io mi sto rimboccando le maniche per cercare di fare di tutto per non farle mancare nulla. Però tu sai che possono anche toglierle, perché tu non avendo un tetto, una residenza, essendo abusiva, perché hai occupato questa casa abusivamente, hai fatto praticamente una cosa che non si doveva fare, perciò sai che rischi molto. Che appello vuoi fare? Allora io faccio l'appello al comune, al sindaco, agli assessori e a chiunque mi ascolti di aiutarmi, di non togliermi le mie figlie, perché se l'ho fatto per un bene suo, e perché se ero da sola potevo stare benissimo anche per la strada. E aiutatemi, trovatemi un lavoro, mi metto anche a pulire le strade, però almeno per prendere qualcosina, dar da mangiare alle mie figlie e non fargli mancare niente, perché vogliono che siano allo stesso livello degli altri compagni come vanno a scuola. Come vanno a scuola le tue bimbe? Bene, bene, sì. Sì. Il sorriso ritorna, basta nominare le bimbe che io ho conosciuto, poi sono delle bambine meravigliose, specialmente poi la più grande, guardate, più grande, 10 anni e mezzo, come ne avesse 16, ve lo dico io. Ecco, la più piccolina è un amore, quella di 6 anni lo stesso. Allora guarda, noi facciamo un'altra cosa, io ti do un assegno che verrà monitorato come gli altri che ti abbiamo dato dall'avvocato Tocchetto. Sai che dovrai portare tutte le pezze giustificative, mi raccomando, perché il momento è drammatico, per noi dobbiamo avere la massima trasparenza, perciò ti do questo assegno della grande famiglia di Rete Veneta. Cosa vuoi dire? Vi ringrazio, ti ringrazio anche a te Mirella, perché hai un cuore grande. Più che il mio cuore, il cuore della grande famiglia, sì. Però sai, te l'ho già detto, è perché ci sono 3 bambine, sì. No, 3 sbagli non si possono ammettere, hai capito? È vero. 1 va bene, 2 sono troppi, 3 inammissibili, però ci sono 3 piccole e noi abbiamo il diritto di aiutare queste piccole che non c'entrano niente con i suoi problemi. Ciao e grazie.